ogni gesto è ben studiato, poi ti tiri sui capelli, l'hai di certo programmato. Chiudi piano piano gli occhi, forse pensi sia più bello, hai paura che ti tocchi, è il tuo primo spogliarello, e lo scialle della mamma guarda un po' che fine fa, forse lei te l'ha prestato, forse invece non lo sa, la camicia di velluto lentamente cade giù, poi mi dici non sta bene, tu non puoi vedere di più. Copri il corpo con le mani, cerchi un'ombra al tuo rossore, sei convinta che mi ami e non merito il tuo amore, ridi e corri per la stanza, ti nascondi ma ti vedo, sembra il passo di una danza, quel tuo fremere discreto, e lo scialle della mamma guarda un po' che fine fa, le carezze che ci diamo mai nessuno le vedrà, una perla di sudore dal tuo viso scende giù, poi mi dici inutilmente, giuro non lo faccio più. Mi stringi sempre più, poi mi dici inutilmente, giuro non lo faccio più. È il nostro grande Peppino Di Capri, non lo farò più, molto bello, è una cosa molto importante ricordare queste belle canzoni, questi cantanti, ma vogliamo ricordare anche questa mattina il Festival dei Banchi Solidali che si terrà domani, Festival degli Empori Solidali del Veneto, che si terrà proprio a Venezia sabato 10 giugno per parlare appunto di questo spreco alimentare che continua, tonnellate e tonnellate di cibo, e noi dobbiamo andarlo a comprare perché non ci basta mai per fare le borse della spesa, nonostante tanti aiuti da parte di imprenditori, di supermercati, però la povertà sta dilagando e sono gli invisibili purtroppo. Adesso si parla di vacanze, si parla di divertirsi. Pensate noi che abbiamo i banchi solidali, domani finalmente saremo tutti assieme e vedremo cosa salterà fuori. Questa mattina ne parleremo anche con Renato Boraso, assessore a Venezia con deleghe alla mobilità, infrastrutture stradali, viabilità, piano del traffico, rapporto con la municipalità, rapporti col mondo dell'agricoltura. Boraso, assessore, manca niente qua, eh? Qual è di queste voci quella che la preoccupa di più e di questi incarichi? Ma ovviamente è la viabilità, perché la manutenzione di una grande città che ha tante strade, tanti marciapiedi, tante situazioni diverse è quella che ci preoccupa di più, perché le manutenzioni, i lavori, le opere sono fondamentali, quindi è la cosa che ovviamente ci impegna di più.
Senta Boraso, quello che a noi preoccupa è che sentiamo parlare molto di questo ponte di Messina, dove invece la realtà qui da noi è molto molto importante, anche perché con quello che è successo in Emilia-Romagna penso che sia utile parlarne, soprattutto i sindaci che hanno la coperta corta, però l'importanza del ponte sia una priorità. Però in attesa di questo vedo tutti schierati, salutiamo Antonio Venturato, presidente provinciale ANPI, Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia. Buongiorno Presidente, che sorpresa ci ha fatto questa mattina? Buongiorno Mirella. Eccoli qua. Siamo qui perché domenica abbiamo una manifestazione in programma, la Zavorrata del Montello 2023, e qui siamo in collegamento da Villa Wasserman con i miei soci, i soci della sezione paracadutisti, il vicepresidente Roberto Smagnotto, il fiduciario del Montello, del nucleo del Montello, e stiamo preparando la villa per attendere le persone, 140 baschi amaranti che arriveranno qui per camminare sul Montello, rivisitare e fare una rievocazione storica della Grande Guerra e soprattutto portare omaggio a quelle persone che in quegli anni hanno dato la vita per la nostra patria, per la nostra libertà e soprattutto per il nostro futuro. Bravissimo Presidente, complimenti alla memoria storica, specialmente tanti ragazzi che sono morti anche per la nostra libertà, perché se siamo così fortunati a vivere in democrazia è anche merito loro, dobbiamo dirlo, questi giovani veramente che hanno lasciato, ecco, hanno lasciato la vita alle penne, come che diciamo in dialetto, assai penne, ecco, senza sapere magari veramente il perché, però veramente dobbiamo ricordare la memoria storica, è importante, quello che state facendo è veramente una cosa lodevole. Cosa ne pensa Assessore, cosa dice Antonio Venturato e a tutta questa squadra meravigliosa che non ha problemi, perché c'è paracadutisti. In cielo fortunatamente si viaggia ancora liberi, non che se ponti che casca, che se qualcos'altro magari, ma i ponti non che casca. No, prego. Saluto anch'io con gli amici paracadutisti e Venturato che li rappresenta, ovviamente fanno bene a ricordare, perché credo che grazie a queste persone il tema del ricordo è fondamentale. L'evento della Zavorrata è un tema, come ha detto bene Venturato, di portare onore e rispetto per chi non c'è più. L'altra sera, alcune sere fa, ho visto una trasmissione, non voglio dire dove, no? Nei primi mesi dello sbarco degli americani che hanno liberato l'Italia, perché ci stiamo dimenticando alcune cose, 50.000 nei primi mesi, nella contrapposizione tra gli alleati e Kesselring, 50.000 erano già morti in 5 mesi per tentare di liberare l'Italia, 50.000 ragazzi giovani, quindi fa bene Venturato, grande onore ai paracadutisti che vogliono ovviamente ricordare anche le persone che durante la Prima Guerra Mondiale e nelle altre guerre ovviamente hanno dato la loro vita per la nostra libertà, e chi come me e te oggi lo deve anche ovviamente a queste persone, se siamo in libertà e in democrazia e possiamo ancora parlare liberamente. Abbiamo Rinaldo da Venezia, ciao Rinaldo. Ciao Mirella, buongiorno a Boraso e ai paracadutisti. Innanzitutto i paracadutisti mi piace che una bella arma, va bene, mi dà tanto anche al paese nostra, però quello che penso è giusto che certe robe della guerra mondiale, di tutte queste robe qua che fa anche i paracadutisti, che manifestazione, li deve fare a scuola, si gli insegna i criteri a scuola, cosa che deve fare la guerra, non che si impegna i vecchiotti come me a fare queste robe. Da insegnargli a scuola come materia della storia italiana, perché impara. Se no, i calori infatti poi, hai capito Mirella? È una storia, l'Italia, la avuto dopo le guerre del 44, del 40. Bisogna che io faccia a scuola, una volta, quando andavo a scuola, mi sono da scuola nel 1950, va bene, mi faceva cantare il vino dei Mammei, mi insegnava tutte le robe, che era appena finita la guerra, ma mi insegnava, va bene. Ma non adesso che insegna i professori in base al tipo di politica che hai, da raccontarvi la storia vera, quella che è stata la storia
e quello che è stato, va bene, per liberare l'Italia, come che dice Boraso, a portarle alla democrazia, di poter parlare, di poter discutere queste robe, ma però chi dica la verità. Va bene, Mirella? E dopo, cosa dovete dire? Boraso, è vero, so che è un bravo assessore, anche per Venezia, per Mestre, per che si è da fare. Infatti ne sta riconfermando. Per mettere posto le strade a fare. Però una bella dritta, cosa di andare a fare Venezia, si vuole fare una roba curva, sui scalini dove vede tutto col verde. Tanti anni fa gli passava con l'acido, gli passava via tutto col verde che vede. Perché è brutto, così secca, ma è brutto esteticamente, perché si arriva dei vini, perché sul ponte degli altri. Taglia Rinaldo, se no non andiamo avanti, taglia. Va bene, ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Grazie, grazie al nostro Rinaldo. Allora guardiamo anche la locandina dei paracadutisti, perché dopo il cerino lo ripassiamo a Boraso col ponte di Messina, voglio proprio sentire cosa ne pensa. Guardiamo la locandina, ecco, sentiamo anche Antonio Venturato, ecco l'importanza soprattutto di promuovere, ma soprattutto i giovani, perché Venturato, mi pare che sei tutti diversamente giovani, o sbaglio? Allora, guarda Mirella, su questo ti faccio parlare direttamente col vicepresidente Roberto Smagnotto, che ha effettivamente delle ottime idee e noi come paracadutisti cerchiamo sempre di coinvolgere anche le scolaresche. Vai Roberto. Buongiorno a tutti. Allora, come dico, per poter portare avanti il nostro messaggio e ricordare la vita della nostra libertà, come ho detto prima, visto che non c'è più un riciclo di ragazzi giovani che arrivano dal militare, cerchiamo di avvicinarsi alle scuole e a gruppi come i Boy Scout, eccetera, che sono già abbastanza propensi a una vita di marcia, a una vita in tenda, a una vita un po' spartana, per avvicinarsi a dove ci sono questi monumenti lungo i sentieri del Piave. Molto importante, anche perché i ragazzi, ve lo posso assicurare, non li conoscono, non sanno gli alberi, non conoscono gli alberi, le piante, le erbe, i monumenti, le vie. Io dico sempre, quella volta che ho chiesto al ragazzo, adesso portami a Cassugana, ero in centro a Treviso. Cassugana? E cos'è Cassugana? Cioè, perché erano abituati col municipio. Il municipio, ma Cassugana se il municipio, non lo sanno. Forse anche qua qualcosa si è mosso, però forse grazie al mondo del volontariato possiamo aiutare, basta chi ne chiama, che noi altri arriviamo, oppure che questi ragazzi vengano, perché non ce ne sono, ma quelli che abbiamo, almeno cerchiamo un po' di fargli capire che il registro funziona in un'altra maniera. Cosa ne pensa, Assessore Boraso? È fondamentale, cioè, il lavoro con le scuole, ma anche secondo me, come diceva Rinaldo, con i docenti, perché dire la verità storica su quello che è stato il nostro paese nella prima guerra mondiale e nella seconda guerra mondiale è solo dirla semplicemente raccontandola, e hanno ragione gli amici dei paracadutisti, cioè proprio bisogna portare nei luoghi fisici, cioè proprio investire sui nostri ragazzi. Io ho un figlio ancora in seconda media, vedi la voglia di capire che emerge, però glielo devi spiegare, perché sennò altrimenti io mi sto fissando su questo, te lo do il dato un'altra volta, che riguarda, cioè dal 9 settembre del 43 a febbraio del 44, all'arrivo degli alleati dello sbarco ad Anzio, dalla Sicilia ad Anzio, vorrei sapere nel nostro paese quanti sanno che 50.000 persone provenienti da diversi paesi del mondo, statunitensi, australiani, della Nuova Zelanda, hanno perso la loro vita per dare la nostra libertà in 6 mesi. Poi non ti dico, cioè, quanti lo sanno, quanti conoscono, mi ci metto anch'io nella mia ignoranza, quanti conoscono i luoghi come ha ben descritto Venturato, perché l'iniziativa è fondamentale, dopodiché è chiaro che bisognerebbe spiegarlo ai nostri, investire molto sulle scuole. Sì, però calma Boraso, è vero questo, ma ci sono anche i libri, perché la storia è raccontata anche nei libri. Allora, se un ragazzo è intrigato, vuole conoscere, ci sono fior di biblioteche, perché bisogna dirlo, il problema è che si legge molto poco. Bisogna stimolare. Si legge molto poco. O sbaglio? Sentiamo cosa pensa Venturato, che è anche uno scrittore, ecco, che grazie a Sveglia Veneti poi abbiamo anche cercato
cercato di far capire l'importanza di questi libri che parlano di inclusività, che parlano di diversità. Prego, Venturato. Guarda Mirella, sfondi non una porta aperta ma un portone. Purtroppo in questo periodo lo smartphone, tutto ciò che è digitale, soppianta il cartaceo, soppianta la cultura e spesso e volentieri questi ragazzi trovano le notizie, trovano le informazioni attraverso questi apparati digitali. Qual è il problema? Che sono informazioni smart, che non vanno a fondo nella storia, non vanno nella rievocazione degli eventi, dei momenti e così via. Sono informazioni che spesso e volentieri si soffermano solamente sulla superficialità. Ma guarda che secondo il mio punto di vista spetta anche a noi imprimere la voglia a questi ragazzi, perché loro sono ricettivi. Il problema è che spesso e volentieri noi adulti manchiamo un po'. Cioè, li lasciamo andare perché serve impegno per fare tutto questo. Infatti io dico sempre a tutte le associazioni d'Arma, e tu lo sai benissimo perché su questo ci troviamo d'accordo, se noi riusciamo a fare rete assieme, se ci mettiamo assieme e iniziamo a coinvolgere, come ha detto prima il tuo telespettatore, le scuole, gli scout e tutte queste attività, ma in maniera anche giocosa, quindi andiamo a fare una passeggiata assieme nei luoghi storici. Qui per esempio noi sabato andiamo in via Diaz, andiamo a vedere il monumento di Baracca, andiamo a vedere l'ossario, cimitero inglese. Qui a Villa Wasserman si è combattuta la battaglia del solstizio. Quanti di Giavra del Montello, quanti di Treviso sanno queste cose? Quanti ragazzini lo sanno? Poco. Certo è che se noi veniamo qui magari facciamo un'attività giocosa e poi attraverso l'attività ludica spieghiamo effettivamente cos'è stata la storia e quali sono stati gli eventi che si sono svolti in quest'area, allora sì che riusciamo in qualche maniera a coinvolgerli. E allora sì che allora possiamo magari proporre un libro storico, magari una lettura fatta con qualche paracadutista anziano che oltre a leggere li può coinvolgere magari anche con gli esempi, parlando di loro nonni, parlando di loro bisnonni e così via. Serve coinvolgimento, ma senza la rete delle associazioni non si va da nessuna parte. Però, Presidente Venturato, lei sa come la pensa, l'ho detto anche a Villa Margherita nel momento dell'alza bandiera, quando abbiamo salutato, che secondo me c'è anche qualcosa di sbagliato. Cioè devono smetterla di fare queste manifestazioni alle 8 del mattino. Perché dopo devono avere tutti i pomeriggi liberi. Allora, alle 8 del mattino si trovano sempre i soliti noti, gli addetti ai lavori, quei pochi turisti che stanno passeggiando per i centri storici e al pomeriggio non c'è più niente. Allora ci sono le persone, le famiglie che escono il pomeriggio, compresi i ragazzi, e non c'è niente. Al mattino c'è di tutto e di più e non ci sono le persone. Allora qui c'è qualcosa che non va, questa è la mia idea, anche perché sono convinta e la dimostrazione sono le adunate negli alpini che durano tutta la giornata e c'è sempre così di persone che assistono. Allora non è vero che le persone non vogliono vedere o non ci sono. Proviamo veramente a capire che forse sono degli orari terribili. Ma come? Sabato e domenica, sta povera famiglia, ha finito a lavorare, ha fare le sue robe, ha finito tutto e se andava via tutto, non ti trovi più niente. Cioè io l'ho detto, lo ripeto, spero che qualcuno riesca a capirlo, perché la rete serve anche a questo. Soprattutto queste associazioni combattentistiche, devo iniziare loro a portare i familiari, i figli, i nipoti, quei nonni che ci sono, perché così si fa anche il gruppo, si fa numero e ci si conosce, e se no non devo a nessuna parte. Venturato, inutile che ci aggiremo. Prego. No, hai perfettamente ragione Mirella, ma è proprio così, tant'è vero che noi qua vedi un ristretto gruppo perché abbiamo iniziato a fare i lavori e a sistemare la villa, ma sabato e domenica ci saranno i nostri familiari, figli, mogli e così via che verranno a dare una mano e soprattutto ad attendere le altre persone. Ma l'invito che noi facciamo, Mirella, è, dato che abbiamo 2 giorni di festeggiamenti e di ricorrenze, venite tutti quanti sabato pomeriggio dalle 16:30 in Villa Wasserman. Partiremo in passeggiata, in camminata, naturalmente ordinati, e andremo fino alle 7, 19:30
nei luoghi storici della guerra. Venite, sono 3 ore, ci saranno persone che parlano di quell'evento e di quegli eventi. È una sorta di rievocazione. Dopodiché, domenica mattina, per chi vuole venire a camminare, fare una passeggiata sul Montello, sentir parlare di quei luoghi, venga con la famiglia, con i bambini, se li porti appresso. Qui un bicchiere poi di una bibita per i ragazzi, un dolcetto, un bicchiere di vino per chi vuol venire, c'è sempre a disposizione. Venite, le nostre porte sono aperte. Guardate, noi lo facciamo veramente con il cuore. Questa è una manifestazione che sta andando avanti da anni e abbiamo bisogno proprio che la popolazione venga, che tutte le persone vengano, si riconoscono in questa attività. Fortunatamente abbiamo l'ok e l'agevolazione di tutti i sindaci del Montello, da Nervesa fino a Montebelluna, Giavera, Crocetta del Montello, che ci danno una mano. Ma portate i ragazzi, voi genitori, venite con i bambini. Ascolta, venite. Presidente Venturato, ti do un consiglio da amica proprio, adesso te do tu. Sarà meglio che ti spieghi dove c'è Villa Wasserman, perché se speri che i 13 anni qua, a maggior parte sappia dove c'è Villa Wasserman, te posso assicurare come quando chi smonta in Piazzale Roma o in ferrovia chi c'appa il traghetto, perché se ti porti a piedi arriva fra 8 giorni perché chi si perde. Perciò spieghiamo dove c'è Villa Wasserman. Boraso ride perché sa che è così. Faccio spiegare da un giavarese doc del fiduciario Vietzer. Vai Romeo. Buongiorno a tutti quanti. No, dicevano sulle scolaresche, io ho iniziato per scherzo nel 2012 a fare questo evento. Eravamo una ventina di persone. Poi la cosa si è sempre più allargata. Ma allargandola come? Facendo delle mostre, degli eventi all'interno della villa. Sono arrivati qui in questa zona delle delegazioni straniere, tedesche, slave, una francese. Le scolaresche sono sempre state avvisate, ne abbiamo fatte tutti, ma con i giovani è impossibile ed è difficile. Per fortuna abbiamo i comuni che ci danno una mano anche loro per dare questo risalto e questa storica manifestazione, però è difficile. Dove siamo? Villa Wasserman. Siamo in Villa Wasserman. Ma dove sia? Dai, dove sia? Giavera. Dove si trova Villa Wasserman? Villa Wasserman, Giavera del Montello. Passate la chiesa di Giavera del Montello, seguite le indicazioni Villa Wasserman, c'è un grandissimo parcheggio, vieni lì, parcheggia a macchina, vieni a bere un bicciarde prosecco e partiamo assieme a camminare. Vediamo se arriverà anche l'assessore Boraso a conoscervi, perché sarebbe molto importante, ecco, capire l'importanza, ecco, di fare squadra, di fare rete tutti assieme, perché sono messaggi importanti. Grazie. Allora Boraso, sto Cerin che ritorna, perché non mi ha smentegato su sto ponte di Messina, che è tutta concentrazione se ha, e qua siamo a carte 48 con infrastrutture, Jürgen ne sa qualcosa. Esatto, ma non è niente in questo momento, sai, il tema del ponte di Messina che è ancora sulla carta. Qua sta sfuggendo che fra un mese e mezzo invece comincia la più grande opera pubblica nel Veneto legata alle Olimpiadi, che si chiama Ferrovia, che entra dentro l'aeroporto di Venezia. 488 milioni di appalto. E quindi questa è una delle è la più grande opera che inizierà legata alle Olimpiadi, al di là dei tunnel che stanno realizzando su a Cortina, è la più grande opera pubblica, perché mentre la stanno chiacchierando, qui comincia, io per esempio in questi giorni ho fatto 2 assemblee pubbliche, una a Dese e una a Tessera, proprio per spiegare che le ferrovie, e tu sai che quando inizi un'opera così grande, hai ragione, no? Quando dici ma in questo momento che abbiamo un'emergenza ogni 2 mesi, alluvioni e di ogni ordine e grado, frane eccetera, non è più importante forse mettere le risorse per gestire queste emergenze? E mettere in sicurezza il territorio? Brava, e questo è un elemento fondamentale. Io mi auguro che al di là delle polemiche, che poi cosa vuoi io, cioè, non è che
Chi vive quotidianamente prova a pensare ai nostri amici di Ravenna, Faenza, Forlì, insomma non è che sta lì con le polemiche, questi si sono trovati col disastro e come quelli della diga là in Ucraina, vorrei che capitasse a uno di noi, eccetera, una situazione del genere. La gente non ha bisogno di polemiche, ha bisogno di risposte rispetto a un cambiamento che viviamo, d'accordo? Questo è evidente. Viviamo momenti di grande siccità e poi ti arrivano 220 mm in 3 ore. Questo tema va risolto in maniera seria e guarda Mirella che non è che possiamo ridere perché quello che è successo nelle Marche ultimamente, in Emilia Romagna può capitare in qualsiasi parte del nostro paese e anche in Veneto, quindi dobbiamo essere attenti, prudenti e governare i cambiamenti. E che hai ragione. Le risorse vanno stanziate per difendere i nostri fiumi, per fare le aree di laminazione. Mettere in sicurezza i ponti. Brava, controllare. Io giovedì prossimo porto in giunta, tanto per farti un esempio, 600.000 euro, ci siamo accorti lungo, sai, a San Giuliano c'è quel cavalcavia dove sale il tram e scende il tram verso il Ponte della Libertà, abbiamo dei problemi, dobbiamo subito correre ai ripari. Senta, perché ce l'hanno lasciato in eredità. Se dessero a lei 488 milioni invece per quel pezzo di ferrovia, perché è un pezzo di ferrovia, spieghiamo, perché non pensiamo che sia una ferrovia che va da Trento a Caltanissetta. 6 chilometri. 6 chilometri di ferrovia, 488 milioni, così ha detto Boraso. È vero, non è vero? Non è vero, è la se gara. C'è qualcuno che dice non è vero, che ci faccia sentire. È una gara siamo qua perciò per capire. È una gara appaltata. Sentiamo anche cosa ne pensano i nostri paracadutisti. No, prima abbiamo Sebastiano da Abano. Ciao Sebastiano. Buongiorno signora Mirella. Buongiorno. Buongiorno. Niente, io volevo parlare, signora Mirella, purtroppo del caso grave che è successo a Verona, del fatto dei poliziotti. Ora, tutti ieri ho visto un programma su Rete 4 dove tutti parlavano male, tutti dei poliziotti di questi di Verona. Intanto c'è un'indagine, prima di dire che sono mele macce, vediamo le indagini come vanno, perché io sentivo ieri su Rete 4 politici e giornalisti che parlavano di mele macce di questi poliziotti. Intanto vediamo come vanno fatte. E poi io dico, no, se noi diciamo mele macce a questi poliziotti, dicevano tutti che devono andare fuori dalla polizia, anche alcuni politici che sono stati corrotti, sono stati indagati e naturalmente hanno avuto la condanna, non dovrebbero fare più politica, perché anche sono delle mele macce anche quelli. C'era una giornalista su Rete 4 che si apriva la bocca anche sul fatto di quel poveraccio di vigilante che ha seguito e ha ucciso uno che aveva fatto una rapina, dove la giornalista dice lui si era andato, il vigilante si era andata a cercare, perché dice che il vigilante ascoltava le frequenze dei carabinieri, dove c'erano 4 macchine dei carabinieri che inseguivano questa macchina in fuga. Dice che questo signore si era andato a cercare il vigilante. Per l'amor di Dio, noi sappiamo che e dopo la giornalista ha detto, dice no, perché io quando facevo le inchieste ascoltavo anche prima in passato le frequenze delle forze dell'ordine per sapere quello che succedeva e tutti noi dopo correvamo. Ora io dico, non è un reato ascoltare le frequenze delle forze dell'ordine? Come mai i giornalisti possono ascoltare le frequenze delle forze dell'ordine? Cioè, è un'affermazione che ha fatto questa giornalista, secondo me, grave, perché le frequenze delle forze dell'ordine li devono soltanto ascoltare le forze dell'ordine, non i giornalisti, perché so che ci sono degli apparecchi dove prendono le frequenze delle forze dell'ordine, però sarebbe un reato, perché è una cosa riservata soltanto alle forze dell'ordine e non ai giornalisti. Ora io dico, i poliziotti, io non credo che queste sono mele macce, purtroppo hanno sbagliato e dobbiamo vedere un attimino prima di dire sono mele macce, bisogna dirlo alla magistratura. Le mele macce sono stati i poliziotti, quelli della Uno Bianca, quelli erano delinquenti veri e propri, ma questi sono purtroppo poliziotti giovani che hanno uno stress, perché ogni volta che arrestano a uno, il giorno dopo è fuori. Quanti poliziotti sono stati aggrediti? Però io non vedo la politica che li difende.
soltanto vedo la politica, se c'è un poliziotto che picchiò un cittadino per difendersi, viene aggredito. Di tanti delinquenti che aggrediscono le forze dell'ordine, i giornalisti non ne parlano. Appunto volevo sapere che ne pensa i suoi ospiti. La ringrazio e mi scusi e faccio un saluto a tutte le forze dell'ordine. Grazie Buongiorno, Sebastiano. Non è che noi siamo contro le forze dell'ordine, anzi se non ci fossero dovremmo inventarle, perché veramente più volte anche rischiano la vita. Il problema è che non ha messo la violenza in certi casi, specialmente con le fragilità. In quel momento se una persona non può difendersi tu non puoi accanirti. Questi sono quello che abbiamo visto e da là non si scappa. Adesso c'è un'indagine in corso, vedremo come andrà a finire, però la violenza sai benissimo che non è ammessa, e quella che si vede almeno dalle immagini che hanno ripreso le telecamere è violenza pura e non c'è niente da fare. Comunque vedremo l'indagine. Sentiamo cosa ne pensa il presidente Venturato e i suoi colleghi. Allora, innanzitutto rispetto sempre per gli uomini in divisa. Parlare di mele marce secondo il mio punto di vista è sbagliato. In tutti i gruppi, guardate, in qualsiasi reparto, da qualsiasi parte, c'è sempre un piccolo, esiguo numero di persone magari che si comportano non secondo le regole. Ecco, ci sarà un'indagine e naturalmente daremo corso e vedremo come andrà a finire. Volevo collegarmi semplicemente al discorso che ha fatto l'assessore prima, che saluto, e tra l'altro lo conosco, è un bravo assessore, quindi lo ringrazio per il suo impegno. Lo Gasamandai regione in Europa, non mi ricordo l'ultima volta che è venuto, lo Gasamandai ha deciso i cittadini e ha detto che c'è già un assessore europeo, perciò prego. La faccenda è che ora 480 cosa sono, milioni di euro spesi per qualche chilometro di ferrovia. Sono naturalmente interventi necessari, perché se non modernizziamo il paese non si va da nessuna parte, però bisogna fare le spese in maniera oculata, un po' come fanno le mamme quando vanno a fare la spesa al supermercato, i papà per tirare fine mese, e facendo le spese oculate. Io ricordo semplicemente una cosa: mondiali di nuoto Roma, parliamo di circa 15 anni fa, spesi un fracasso, veramente tantissimi milioni di euro per fare delle piscine a Roma. Beh, le piscine sono lì vuote, senza acqua, i palazzetti non hanno nemmeno le tribune. Dove sono finiti i nostri denari? Dove sono? Io spero che queste Olimpiadi, mi auguro, perché noi ragioniamo anche da veneti e abbiamo un imprinting particolare anche su questo, però mi auguro che non siano spese che poi rimangono lì, che siano proprio dei buchi vuoti, dei fondi neri persi, che siano un investimento per il futuro, per il paese, e che rimangano poi a disposizione effettivamente per i nostri figli e che aiutino il turismo in un prossimo futuro. Boraso? No, ha ragione Venturato, nel senso che le infrastrutture, se sono buone, servono al paese. Nel caso di specie, di fatto porti la stazione ferroviaria dentro l'aeroporto, e credo che l'intermodalità tra aereo e ferrovia agevoli chi va a prendere l'aereo, eccetera. Il tema è che queste grandi opere devono essere accompagnate a quello che tu dicevi, cioè a quella manutenzione del territorio, perché in questo momento gli eventi ci stanno dimostrando che la gestione del vivere quotidiano sta cambiando, perché i danni enormi, cioè parliamo di, non so, 10 miliardi di danni, non so quanti miliardi di danni, potevano, con alcuni interventi ben mirati e precisi, e allora bisogna non solo investire nelle infrastrutture, se servono, e quindi tu il dubbio che hai sollevato sul ponte di Messina, magari prima di cominciare a buttare qualche miliardo di euro, vediamo di risollevare le Perché mi pare che sia mafie, specialmente da quelle parti, no? Una ma due o tre, mi sembra, non so. Torno invece sul tema dell'amico Sebastiano. Noi dobbiamo grande rispetto a chi opera con le forze dell'ordine. Io ho visto anch'io ieri sera la trasmissione, io non posso, lo dico da amministratore, da cittadino, da italiano, io non me la sento di prendere le difese del ladro. Qui tutti i santi giorni, Mirella, per la televisione sentiamo qualcuno che prende le difese della borseggiatrice, del ladro, di chi uccide, cioè, ma basta con questa vicenda. È chiaro che poi nell'eseguire il proprio compito, allora, quel povero signor Zen, sì, era ovviamente un vigilante, però aveva il porto d'armi come vigilanza.
ha sparato verso la macchina, purtroppo è successo, ma stava sparando a gente che stavano rubando, gente che per attività facevano i ladri. Il tema di Verona, ci saranno le indagini, vedremo, chiaro la violenza non è mai consentita, lasciamo che le indagini, però colpevolizzare, c'è questa tendenza ormai che forze dell'ordine, cioè come ha detto Beneventura, le persone in divisa sono i macellai, gli altri sono le santarelle, abbiamo fatto delle dive, adesso abbiamo le trasmissioni in cui le borsedatrici, Mirella, sono delle dive, no, sinceramente, cioè, no, non è un mestiere andare a rubare, c'è qua che abbiamo fatto che andare a rubare è un mestiere, non però Assessore Zen è stato molto chiaro, io ho avuto anche l'avvocato Pietro Bon che ha detto chiaramente, visto che è il suo lavoro, l'avvocato, a far capire, perché l'invito apposta, praticamente lui non doveva muoversi da là, tanto è vero che Zen ha detto se mi succedesse un'altra volta mi girerei da un'altra parte, perché la legge è quella, sono le leggi che sono applicate in maniera che non va bene, Boraso, sono le leggi che sono assurde. Però tu pensi, allora il caso di Zen, cioè andare dentro, fare 9 anni, 6 mesi per una vicenda del genere mi pare un po' tanti, però adesso vediamo cosa succederà col sistema della buona condotta o altre vicende. Però ti faccio una domanda, quanti ne vedrai adesso fare la manifestazione per chiedere la grazia a Zen? Perché che passa mesi e mesi e mesi per quello che moriva da fame in carcere, che ha sparato sulle gambe a una persona. Liberatelo, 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 i gaspacamuri, quante manifestazioni vedrai per questa persona? Adesso io vorrei, capisci? Neanche una. Allora capisci, allora sta brava gente, allora, voglio vedere quante manifestazioni avremo per chiedere la grazia. Invece per Cospito già tutti in coda, Gaspacamuri, città, ha messo il paese a fiamme e fuoco per la liberazione di Cospito, con tutto rispetto, e questo signor qua non c'è qualcuno che farà una valutazione sul tema, per carità, ha sbagliato, l'ho anche ammesso, la legge è legge, eccetera, però anche, poi chiudo, sai, perché 800.000 euro di risarcimento. Sandra da Padova, vai Sandra, poi andiamo in pubblicità, vai Sandra. Ciao Mirella, ciao. E buongiorno all'ospite. Io penso che ci sarebbero tante motivazioni e la violenza, però diciamo che gli ultimi telespettatori hanno già, e anche l'assessore Boraso ha già evidenziato. Io volevo dire una cosa, io sono innamorata di Venezia per origini veneziane, come ho già detto tante volte e non mi ripeto. Però ho visto, come tutti, penso, una maggioranza, quei servizi appunto dei consenti alla stazione. La mia amica la settimana scorsa ha fatto un giro a Venezia. Ha detto, è splendida, è chiaro, è la città del mondo. Però ha detto Sandra, ho dovuto tenermi la mano nella borsa, perché avevo paura anche sulle calli dove c'è la marea di turisti, di persone che sono quelle classiche che devi arrivare a San Marco, che conosciamo un po' tutti. Ma ha detto, volevo anche fare delle volte delle strade alternative. No, ha detto, non mi guido perché... Allora io mi chiedo, ma perché non mettete fisso e domandate i documenti? Questa è un'idea mia, sa, io non sono una politica, non so le leggi o quelle che sento. Mettete, chiedete i documenti, e quando una persona ha dei precedenti, che sia italiano, che sia rom, che sia di qualsiasi nazionalità, deve essere espulso, non deve mettere piede a Venezia dalla stazione, perché è chiaro, Venezia è una città che offre tanto, sia a livello turistico, ma anche da città che i turisti hanno determinate possibilità economiche. Al di là di quello che può andare il giornaliero come faccio io e guardo estasiata e ogni volta è una gioia per il cuore. Però se ci fosse bisogna fare queste cose, perché la gente ha paura. Allora Milano, Roma e Venezia sono le 3 città che hanno più furti da parte delle etnie. E dopo parliamoci chiaro. Allora, se una famiglia poveretta italiana, che magari fa fatica, tu Mirella ne sai, che i bambini cosa fanno?
prendono i bambini, li tolgono e li mettono in una casa famiglia, perché purtroppo i servizi sociali, oddio, non tutti, però c'è una parte che entrano a gamba tesa nelle famiglie e non vivono loro cosa succede. Però sta gente, i bambini non li tolgono, ma sembra una roba normale, quando potrebbero avere una vita più serena, la possibilità di studiare, la possibilità di avere un domani, come dovrebbe essere? Cioè, questa è una domanda che penso non mi faccio solo io, Mirella. Allora, assessore Boraso, lei che è dentro, diciamo, al meccanismo politico di Venezia, magari cerchi chi è del settore, chi della sicurezza, perché effettivamente io sento di Padova, amiche, amici, che anche mio marito lavora, ha fatto dei lavori, lei conosce bene Venezia, la Giudecca, vicino dove c'era la birreria, ha fatto un attico del maggiore azionista della Ericsson, cos'era, che era svedese, un capolavoro, io sono andata all'inaugurazione, c'era il mondo. Allora, mio marito va spesso con gli operai, il traffico, che è un problema, vedete, anche per portare i materiali, alla Certosa sta facendo per le barche. Voglio dire, mio marito sa come funziona a livello lavorativo, però io, come Sandra, come tante altre, ogni tanto prendo il treno e vado a Venezia, perché mi piace, vado via la mattina alle 10, torno alle 5, specialmente con la stagione, e poi mi piace novembre, perché ha, come dite voi veneziani, non so se si chiama Caiccio, una roba del genere, che c'è sta nebbiolina, e lì è la vera Venezia. E me l'immagino nel 700. Basta, chiudo perché sennò mi... Sì, anche perché devo andare alla pubblicità. Grazie Sandra, grazie. E in bocca al lupo a tutti. Grazie Sandra, pubblicità. Finalmente ce l'abbiamo fatta. L'amministrazione comunale di Venezia finalmente troverà nel sistema online il bando per l'autorimessa comunale. Da oggi è disponibile sul sito del Comune di Venezia il bando per l'assegnazione di abbonamenti ordinari al garage comunale di Piazzale Roma. Saranno assegnati 175 posti auto a persone fisiche con residenza anagrafica nella Venezia insulare, di cui 12 riservati a persone titolari di contrassegno disabili. Altri 75 posti sono riservati a persone giuridiche, enti, associazioni, attività commerciali, artigianali, professionali e lavoratori autonomi con principale sede operativa a Venezia. Abbiamo deciso di avere un tempo sufficientemente necessario, praticamente 90 giorni, in cui chi vuole può partecipare all'affidamento tramite bando di uno di questi posti messi a disposizione dall'amministrazione comunale. È stato un lungo percorso, difficile, questo va detto. Abbiamo ovviamente dovuto ricostruire tutta la disponibilità dei posti auto. Un riferimento quest'ultimo che presumibilmente chiama in causa le polemiche che i tempi del bando avevano provocato in Consiglio Comunale. In ogni caso, per l'assessore Boraso, il bando può essere definito come un'iniezione positiva a favore di tutte quelle persone che con coraggio e fiducia rivolgono la loro attenzione verso Venezia e le sue isole, non solo quale luogo di residenza, ma anche di lavoro e studio, in sostanza di vita quotidiana. Ribadiamo un concetto semplice: solo i residenti nel centro storico Isole possono partecipare a questo bando, e per la prima volta nella storia di questi bandi diamo un punteggio calmierato sulla base dell'anzianità di residenza in centro storico di Venezia. Prego, assessore Boraso, come si commenta? Le è piaciuto? Sì, è un ottimo servizio, ma ovviamente il tema è strategico, anche per chi vive in centro storico. L'autovettura è un elemento fondamentale della vita quotidiana, quindi abbiamo un fabbisogno di richiesta di posti auto importante. Questo è un segnale, non è stato facile perché vuol dire comunque abbiamo dovuto ricostruire tutti i defunti, cioè che poi dopo il defunto subentrava il figlio e la sorella, la cugina, quindi c'è tutto un lavoro
non semplice, c'era qualche furbo, Come sempre. qualche dunque che ha spostato la residenza a Milano ma voleva ancora avere il privilegio, se tu sposti la residenza ti decade, è fatto per i veneziani però ovviamente l'esigenza, vedi, è forte, perché io ho chiesto, assieme al sindaco Luigi Brugnaro, abbiamo chiesto all'autorità portuale di darci un'area dove arrivavano le crociere, che adesso non arrivano più, un'area sempre per i nostri concittadini del centro storico, per i veneziani, perché è inutile, cioè, oggi una famiglia ha questa esigenza di potersi muovere da e per l'autovettura. Mi ha colpito l'intervento di Sandra Mirella, perché ovviamente ha riportato un tema, la sicurezza, cioè la gente ormai dalle stazioni ai grandi centri storici belli come Venezia, ecco, vogliono sentirsi sicuri. Non si può girare in vaporetto o per le calli sempre con sta ansia, e come tu sai uno deve avere il borsello, ce l'ho anch'io, eccetera, ma deve sempre avere l'ansia. Ma ti do un dato incredibile, noi abbiamo, la nostra polizia locale ha quasi 20 persone all'antiborseggio, cioè abbiamo addestrato dei poliziotti della polizia locale che fanno tutto il giorno l'antiborseggio per aiutare. Dopo la città è grande, magari se avessimo anche dei volontari, hai ragione, magari ci aiuterebbero a segnalare, ci sono dei gruppi di cittadini non distratti che ringrazio, che stanno facendo questo tipo di lavoro di sentinella. Ma ti do un dato eclatante, da gennaio 2022 a ottobre 2022 abbiamo preso 294 borseggiatrici. Mamma mia. Ovviamente perché è una cosa poi noi possiamo prenderle, portarle in questura. Lo sai quante sono rimaste dentro delle 294? 4. Perché tutte dichiaravano di aver 17 anni o 17 anni e mezzo, perché queste signorine qua conoscono bene le leggi italiane, e molte hanno dichiarato sono incinta. E questo, allora, bisogna, io lo dico, che Nordio, che è un grande ministro, deve riuscire, perché quello che succede alle stazioni, quello che diceva prima Sandra, bisogna mandarli in Rio. Eh sì, ma per esempio i nigeriani, non c'è nessun accordo tra l'Italia e la Nigeria perché uno che ha rubato possa essere espulso e tornare in Nigeria. C'è con la Tunisia, noi abbiamo la polizia locale 33 arrestati tunisini, 33 espulsi in Tunisia, poi ci pensano loro nelle carceri tunisine a sistemare sta gente, perché questa ha ragione, l'unica ricetta è questa: se vieni qua sei ben accetto, siamo pieni di lavoro, tu lo sai, in aziende agricole, ci sono un sacco di aziende che non trovano collaboratori. Poi io credo che se uno viene qua per lavorare e fare attività ne trova finché vuoi, ma se vieni qua per delinquere deve scattare l'espulsione, perché altrimenti la gente non può vivere con l'angoscia. Uno va a togliere il pan e che aveva l'angoscia si metteva il portafoglio, il borseo da signora Maria. Ma sono le leggi. E le leggi, infatti, diventare armato per arrestare una borseggiatrice, perché non è così semplice, e dopo 2 ore a sesa fuori, c'è che qualcosa di sbagliato. Mirella, tu hai un grande potere, io te lo dico non per piaggeria. Tu hai la capacità, come una goccia che cade tutti i giorni, visto che sei qui, qualcuno deve capire che dobbiamo, ma non per cattiveria, perché la gente vuole regole. Chi ruba deve essere arrestato, chi spaccia deve essere arrestato, cioè quello che ti minaccia con un coltello deve essere arrestato, chi borseggia deve essere arrestato. Purtroppo questo non sta avvenendo e la gente lo percepisce. E non è essere di destra, di sinistra o di centro, è solo rispettare le regole. Scusa un attimo, Boraso, ma invece di metterli nelle carceri che sono già strapiene, e quei furbi se fora, quei veramente che meritaria di stare dentro. Lavori che ne sa fare. Esatto, ma perché non li mettiamo a lavorare? Cioè, è un delitto lavorare, è un delitto... Luigi Brugnaro ha detto una cosa come sindaco, è chiaro che ci vuole una legge, tu hai centrato, ci vuole una legge, perché se avessimo questa possibilità, guarda, ti posso garantire che fossi, fognature, parchi, di sistemare scoasse, che ne sarebbe per tutti. E sarebbe pulito dappertutto. E sarebbe anche educativo per queste persone, che manco uno te roba, te metto 15 giorni a nettare i fossi, che magari qualche inondazione, eccetera. Però ci vuole una legge, hai ragione. Allora andiamo a vedere, Boraso su aumento gondole, andiamo a vedere le gondole. Non c'è alcun
Non c'è alcun motivo per polemizzare. Per l'assessore comunale alla mobilità e traffico di Venezia Renato Boraso, l'aumento di 10 euro ai prezzi per un tour in gondola rientra nella assoluta normalità. Da 17 anni infatti le tariffe sono sempre rimaste ferme. Così il nuovo prezzo di 90 euro per un tour di mezz'ora in gondola ai turisti e di 110 euro la sera dopo le 19 non può sorprendere troppo. Per il Comune si tratta di un semplice adeguamento sulla base dei dati Istat. Tante polemiche, ovviamente c'è questo adeguamento delle tariffe dei gondolieri, prendiamo atto della situazione perché è semplicemente un adeguamento tariffario alle tariffe dei gondolieri fissate nel 2006. Dal 2006 a oggi non c'è stato nessun adeguamento tariffario, ovviamente purtroppo c'è una pressione legata all'inflazione, la categoria ha chiesto l'applicazione del regolamento. I gondolieri hanno sostenuto ai nostri microfoni che non si è trattata di una decisione dipendente da una loro scelta, ma l'assessore puntualizza che la decisione è avvenuta di concerto con la categoria. Comunque 90 euro per un giro in gondola, cifra che può essere suddivisa tra un massimo di 5 persone, rappresenta un costo non superiore a quello delle attrazioni delle maggiori capitali europee. Dunque si guarda avanti e non ci saranno ripensamenti e correzioni. Le tariffe sono passate da 80 a 90 euro, ovviamente colpiscono i nostri turisti, ospiti, ma non potevamo fare altro che applicare il regolamento vigente con tariffe bloccate dal 2006. Allora Boraso, le gondole, adesso fa una provocazione, ma ascolta, i gondole per i ricchi, ma i gondole per i poretti, perché costa massa, noi altri non potremmo mai andare in gondola, mica i miei banchi solidari, visto che sabato ci sarà anche questo grande raduno di 28 banchi solidari, cioè i gondole per i poretti, Boraso, prego. No, c'è stata ovviamente un po' di polemica, perché però era dal 2006 che non c'era l'adeguamento Istat delle tariffe. Certo che i 90 euro non suonano bene dal punto di vista dell'approccio, però simpaticamente all'amico Aldo Reatto, che è il nostro delegato per il mondo della gondola, magari proporrò una giusta provocazione, però è stato un adeguamento di carattere tecnico dovuto alla situazione che dal 2006 non avevano avuto un adeguamento. È una categoria speciale per la città di Venezia, e come tutte le categorie speciali a volte però è molto anche sensibile, cioè l'associazione gondolieri ha grandi sensibilità. All'amico Reatto e al presidente Balbi dei gondolieri sottoporrò questo tipo di problematica. Mi pare anche normale, magari questa coppia di anziani, visto che ne siamo tanti che viene da Venezia, non sarebbe male, ecco, pensare anche a loro in termini economici diversi. Allora sentiamo come ci saluta il nostro presidente Venturato. Allora vi saluto invitando sabato dalle 16:30 in Villa Wasserman a Giavara del Montello e domenica mattina sulle strade del Montello in questa zavorrata nel quale ripercorremo tutte le tappe fondamentali della Grande Guerra. E vi salutiamo con il nostro saluto, il saluto della Folgore. Parà! Folgore! Grazie ad Antonio Venturato, Presidente Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, a tutte queste persone. Vedo anche non un diversamente giovane, ma un giovane dietro, o sbaglio Venturato? Chi è arrivato? È arrivato Andrea. Eccolo qua, salutiamo anche lui, grazie di questo collegamento, buona giornata e veramente siete stati molto bravi a organizzare questa cosa. Io sono convinta che Villa Margherita ha dato il là a qualcosa, sempre da là partono, vedi che Venturato dice sì, le idee della Mirella poi vengono trasportate. Grazie, buona giornata. Boraso, come ci saluta, Assessore? Ma ovviamente con un grande impegno, nel senso che abbiamo la città di Venezia, è una grande città che va tutelata, rispettata. Io dico sempre chi viene è ben accetto, ma ci vuole grande rispetto. Ultimamente devo dirti che abbiamo dei turisti che sono a volte poco rispettosi, oserei dire a volte maleducati. Mamma mia, abbiamo visto i tuffi, abbiamo visto di tutto e di più. Esattamente, abbiamo visto anche i colori cioè allora, venite a Venezia,
Noi ci stiamo organizzando anche per consentire nel 2024 anche un arrivo che sia rispettoso di chi abita, perché a volte ci sono situazioni di insostenibilità tra chi vive e chi arriva. Secondo me sta male chi abita, ma sta male anche per quando arrivi in 100.000 non puoi goderti la città, eccetera. E allora io chiedo solo grande rispetto, grande attenzione e, come ha detto Sandra, grande amore per questa grande città, che è una città evidente del mondo. Grazie a Renato Boraso, assessore a Venezia con delega alla mobilità, infrastrutture stradali, viabilità, piano del traffico, rapporti con la municipalità, rapporti col mondo dell'agricoltura, che ne parleremo un'altra volta perché l'ora vola. Grazie, buona giornata, pubblicità. Grazie a tutti. E adesso parleremo di ambiente, di acqua, di territorio, parleremo di tutto col nostro ospite Andrea Zanoni, consigliere Regione Veneto, Partito Democratico. Prima avevamo Renato Boraso del centrodestra. Allora, com'è la situazione, Zanoni? Ma quello che mi preme a parlare con lei sono dei PFAS, queste sostanze che veramente non si riesce a capire bene cosa sta succedendo, perché negli Stati Uniti sono vietati, i prodotti in Italia invece no. E soprattutto niente divieto sull'utilizzo, e la zona rossa rimane ancora senza bonifica. Prego Zanoni. Bene, era 2 mercoledì fa, sono stato proprio a Roma assieme ai comitati delle mamme no PFAS, poi c'erano i medici per l'ambiente dell'ISDE, c'erano alcuni rappresentanti sindacali, il comitato Veneto Acqua Bene Comune. Poi c'era Greenpeace e Lega Ambiente per presentare un progetto che è il PFAS Ban Act, cioè un progetto per rendere vietati i PFAS nell'utilizzo e nella loro produzione. Questa sostanza purtroppo è una sostanza che ha contaminato le acque di 70 comuni del Veneto, Vicentino in particolare con epicentro Trissino, ma poi anche comuni del Veronese e alcuni anche del Padovano, e ha contaminato il sangue di circa 300.000 abitanti di quella zona, che inconsapevolmente per decine di anni hanno bevuto l'acqua di acquedotto che era contaminata da questa sostanza. È un tema che è emerso grazie alla Commissione europea, che nel 2012 ha chiesto a tutti gli Stati membri di verificare la presenza di queste sostanze nell'ambiente, diciamo, dei vari Stati. Il Ministero dell'Ambiente incaricò l'IRSA, che era l'Agenzia per la tutela dell'acqua, e vennero fatte delle analisi anche tramite l'ARPA del Veneto e naturalmente di tutte le ARPA d'Italia, e venne scoperto quindi che avevamo questa contaminazione dalle dimensioni, direi, apocalittiche. Pensate che le persone che sono state contaminate, per quanto riguarda il caso dell'Ohio negli Stati Uniti d'America, un caso che ha fatto letteratura, storia, sono state circa 10.000, qua parliamo di 300.000 persone. E quindi da allora si sono innescate tutte queste attività utili ad evitare il peggioramento di questa situazione, sia per quanto riguarda le persone sia per quanto riguarda l'ambiente. Alcune di queste persone che vivono nella zona cosiddetta rossa, perché abbiamo 2 zone in particolare, la rossa e l'arancione, la rossa è dove abbiamo le concentrazioni maggiori di queste sostanze, queste persone addirittura dovrebbero essere sottoposte a plasmaferesi, addirittura al lavaggio del sangue. C'è chi lo ha già fatto, ma sono procedure molto veramente costose, complicate e anche molto invasive. Ci sono adesso dei rilievi che ci dicono che ci sono dei bambini che hanno delle contaminazioni veramente molto elevate. Siccome
queste sostanze provocano veramente grosse disfunzioni per quanto riguarda la nostra salute e hanno un impatto negativo, possono far insorgere nel tempo anche forme di tumore, di cancro. Le mamme giustamente sono molto preoccupate e dicono purtroppo, ed è una situazione io penso drammatica per un genitore, che i loro figli sono come delle bombe a orologeria, non si sa mai quando potrebbe manifestarsi appunto questa malattia. Come tutti gli inquinamenti, qua si parla della ex miteni di Trissino, ricordo che c'è anche un processo che va avanti da diversi mesi, con rinvii, con tantissime testimonianze, e deve essere bonificato, ma ecco, la cosa che io ho sollevato con diverse interrogazioni è che dovevano essere fatte dei carotaggi, cioè la caratterizzazione del sito per capire in questa miteni quanto è stato inquinato, a che profondità, in che percentuale abbiamo il suolo e l'acqua inquinata. Purtroppo questa caratterizzazione non è mai stata completata. Io ho chiesto e ripetutamente scritto in Consiglio regionale alla Giunta regionale, agli assessori competenti. Furono fatte delle promesse chiare e secondo me anche adeguate, cioè quello di fare almeno 7.000 carotature, cioè almeno 7.000 fori attorno a tutto questo ampio vedendo sito. le immagini di questa zona rossa. Questa è qua. la zona dei comuni, esattamente, interessati, e di 7.000 carotature che erano state promesse ne sono state fatte 87, poco più dell'1%, quindi siamo molto indietro e per fare la bonifica prima bisogna fare queste operazioni e queste non sono ancora state fatte. L'altra grossa questione era, abbiamo il riscontro dell'inquinamento delle acque di falda. I comuni lo dimostrano, delle acque anche che escono dai rubinetti, e qui si è provveduto a mettere dei filtri a carbone o a prelevare l'acqua potabile da altri siti non contaminati per dare l'acqua buona. Però di fatto resta il problema dell'agricoltura e il problema della catena alimentare. Una grossa operazione che ha fatto ad esempio Greenpeace è stata quella di contestare questa ricerca che è stata fatta dalla Regione e dalle autorità sanitarie anche nazionali perché non completa. Tant'è vero che ancora oggi non sappiamo in maniera approfondita quanto è contaminata la catena alimentare. I veri e unici atti che ha fatto la Regione per quanto riguarda la catena alimentare sono state solo le ordinanze di divieto di pesca, ma sul resto non è stato fatto nulla. E Greenpeace ha in un ultimo rapporto, perché Greenpeace è un'associazione ambientalista che si è occupata a fondo con dei tecnici, con dei medici, con degli esperti del settore, ha studiato bene la cosa, ha considerato questa zona, anzi ha detto che le autorità alla fine hanno considerato questa vasta zona come una zona sacrificabile, ovvero ormai è inquinata e quindi c'è poco, nulla da fare. Tant'è vero. Fermo un momento Zanoni perché abbiamo Marin da Ponte San Nicolò. Buongiorno Marin. Buongiorno, ti ringrazio perché mi avete accettato di intervenire. Volevo intervenire prima, quando avete avuto il signor Assessore invitato, che avete parlato di violenza delle forze dell'ordine. Vi saluto e vi saluto anche i suoi invitati e vi ringrazio. Parlando delle forze di violenza delle forze dell'ordine, io sono una persona, un invalido 100%, ho un passaporto di onestà immacolato, posso presentarlo a qualunque vuole convincersi della mia, am un quarto di secolo quando vivo in Italia. Ho avuto un infortunio sul lavoro nel 2004, sono rimasto invalido al 100% con la legge 104 dell'invalidità e poi come si sa anche, come sapete lei, ho avuto dei risarcimenti, ho messo in banca Veneto a Montebelluna. Sono spariti 150.000 euro. In conseguenza di un protesto sono stato condannato a 6 mesi di reclusione. E non dico a nessuno, solo a quelli che mi hanno fatto le molestie e le violenze davanti alla banca, nella mia macchina, ai carabinieri che mi hanno fatto, 9 carabinieri.
e ai loro più cari. Gli auguro di subire quello che ho subito io da parte loro. E poi il prossimo mese, 20 giugno, ha un processo con i carabinieri da Vittorio Veneto, che mi hanno portato in caserma, camminavo in strada per arrivare in piazza del paese per una visita al Presidente della Repubblica. E mi hanno prelevato praticamente e mi hanno portato in caserma. E non vi dico cosa che ho subito io in caserma di Vittorio Veneto da parte dei carabinieri. Gli auguro solo a loro che mi hanno fatto quella che mi hanno fatto, di subire quella che ho subito io. E così mi hanno accusato praticamente di assalto alla caserma. E non lo so cosa dire, questo 20 di prossimo mese, 20 giugno, ha un processo a Treviso di condanna e non lo so cosa devo dire. Ho visto anche programmi in TV di violenze in caserma, violenze... Non lo so, sono così emozionato non posso esprimere quello che ho subito io dalle forze dell'ordine. Tutto il rispetto per l'arma delle forze dell'ordine e per quelli che sono davvero persone per bene. Io sono al 100% al rispetto della legge, ma se la legge non ti rispetta, cosa puoi dire? Se mangi hai solo amaro in bocca, come puoi parlare dolce? Vi ringrazio, non lo so come esprimere la mia riconoscenza verso alla vostra attenzione. Vi ringrazio e vi saluto, tutto bene del mondo a tutte le persone per bene. Per il resto, quella che si lo merita. Grazie Marin, un grande abbraccio a Marin, questa persona che si è vista sparire i soldi che aveva investito in Veneto Banca dopo questo infortunio molto grave. Stiamo parlando di una persona diversamente agile dovuta proprio a questo infortunio. Delle volte ci sono dei punti di domanda che veramente fanno molto pensare, però Zanoni, io sono convinta che ci sono delle realtà che dovremo seguire di più, supportare di più, essere più vicini a questa realtà. Sono brave persone che non hanno fatto niente di male. Lui mi ha raccontato che voleva solo consegnare questa lettera al presidente Mattarella, è stato visto invece come una persona pericolosa e questa lettera non è mai arrivata a Mattarella. Tanti si sono preoccupati e subito hanno dato la loro disponibilità a consegnargliela, ma mi sa che questo non è avvenuto. A parole davanti alle telecamere, dopo fatti zero. Perciò Zanoni, se c'è la possibilità di stare vicino a Maria, io le passerò il numero per sentire anche questo processo imminente, se riusciamo a capire dove sta la verità e dove sta la giustizia e la ragione, sarebbe molto utile. Un grande abbraccio Marin. È arrivato anche il dottor Vincenzo Cordiano, presidente ISDE Veneto, Medici per l'Ambiente. Grazie dottor Cordiano, come le avevo promesso l'ho richiamata perché è un tema che veramente mi sta molto a cuore, ci sta molto a cuore, è la salute pubblica che non riguarda solo il Veneto, ma riguarda non solo l'Italia, ma l'Europa, riguarda l'America, riguarda tutto, però ci sono due bilanci. Da una parte pesa in una maniera, sto parlando dell'America, sempre con questi PFAS, in Italia funziona in maniera diversa. Cosa ci dice dottor Cordiano e grazie di essere qui. Buongiorno a voi, saluto Mirella, Andrea e tutti gli ascoltatori e grazie ancora per l'invito. Cosa dire? Sicuramente negli Stati Uniti è la patria del diritto, ma anche come dire, del rovescio, per dire cose che si applicavano agli italiani, nel senso che lì si compiono delle nefandezze notevoli, soprattutto che hanno fatto storia in tema ambientale, però quando i colpevoli vengono scoperti, vengono condannati a pagare multe anche esorbitanti. Nel caso della DuPont alla fine ha pagato oltre $1,5 miliardi di dollari, sia come risarcimento per i danni alla salute livello personale, insomma di circa 3.800 persone a cui erano state riconosciute malattie che un team indipendente aveva identificato come connesse con l'esposizione a PFAS con l'acqua potabile, e in più è stata condannata a pagare per il risarcimento anche per le bonifiche e la messa in sicurezza dell'ambiente.
Per fare un esempio, la DuPont, nel periodo in cui c'era la necessità di depurare le acque, le bonifiche, di fare le bonifiche, quindi di filtrare l'acqua potabile, si incaricò di fornire gratuitamente l'acqua potabile, cioè con l'acqua in bottiglia, alle persone contaminate. E mentre qui in Veneto, nell'Area Rossa, le persone hanno dovuto sopperire di tasca propria utilizzando l'acqua in bottiglia anche per cucinare, per esempio per i residenti, eccetera. Quindi ci sono queste grosse differenze. Di bonifiche ancora non si parla e quindi c'è da restare preoccupati, insomma, anche perché, come diceva Zanoni, sulle questioni per esempio ambientali sulla questione degli alimenti ci sono grossissime carenze. Ricordava il divieto di consumo del pesce pescato in zona rossa, però altrettanto divieto non è stato fatto per esempio per l'uso degli alimenti prodotti nella zona rossa, per cui il cittadino si trova, come dire, nell'insicurezza quando va ad acquistare questi prodotti, se sono più o meno contaminati da questi fast. Mi scusi, dottor Cordiano, ma non solo nella zona rossa, perché questi prodotti possono essere anche trasportati e venduti e commercializzati anche in altre realtà, perché non c'è solo il chilometro zero, ci sono vari chilometri, perciò anche noi che acquistiamo determinati prodotti non sappiamo la provenienza dei prodotti e cosa c'è. Come giustamente diceva lei, non c'è stato nessun divieto, nessun controllo e nessuna analisi. Però, dottor Cordiano, mi scusi, io stamattina ho sentito per la seconda o terza volta l'assessore Renato Boraso, indignarsi di fronte a una spesa, a quanto a noi sembra eccessiva, per una tratta di ferrovia che porta dall'aeroporto alla ferrovia di Venezia, per una spesa di 488 milioni. È una tratta ferroviaria molto corta, anche molto breve, si parla mi sembra di pochi chilometri, e si trovano 488 milioni. Per carità, può essere qualcuno che dice ma è importante perché ci sono le Olimpiadi, c'è un collegamento molto importante, non solo per le Olimpiadi, punto di domanda, tutto da verificare a mio avviso, però per le Olimpiadi si trovano sponsor, miliardi, si trova di tutto e di più. Per mettere in sicurezza il nostro paese non ci sono mai fondi o sempre pochi. I nostri sindaci si lamentano qui da me che la coperta è cortissima, soprattutto per le infrastrutture. Poi vediamo che si parla del ponte di Messina, che noi già paghiamo, perché il progetto lo stiamo pagando da anni, nel silenzio totale. Io qui chiedo anche all'opposizione se per cortesia potrebbe fare un po' di chiarezza, perché sono numeri questi che non li sapeva neppure Zanoni, di questi 488 milioni delle ferrovie dello Stato per il collegamento con l'aeroporto. Ma cosa ne pensa lei, che si sta battendo per fare queste analisi, per capire cosa sta succedendo, soprattutto a questi giovani, a questi ragazzi, perché ci vogliono numeri, soprattutto ci vuole una conoscenza dei dati, ma per avere i dati bisogna investire, o sbaglio, dottor Cordiano? Sì, ha perfettamente ragione. È chiaro che si tratta di scelte politiche che i governi e le amministrazioni che si sono via via succedute hanno fatto oppure non hanno fatto. È chiaro che in Italia invece che programmare si preferisce spendere i soldi nelle emergenze, perché nelle emergenze appunto per esempio vengono nominati commissari che poi possono agire diciamo utilizzando delle norme che lasciano ampio spazio alla soggettività anche, insomma, quindi magari non è niente di ma mi scusi, dottor Cordiano, la salute pubblica non è un'emergenza, ma non è un'emergenza la salute pubblica del paese, o mi sbaglio? Lei ha perfettamente ragione, però ripeto appunto che si tratta di scelte politiche alle quali i cittadini dovrebbero partecipare ed essere sentiti, però purtroppo anche quando le associazioni, in questo caso ambientaliste, si muovono, spesso vengono tacciate di estremismo, non vengono considerate
Lei ha citato per esempio l'esempio delle Olimpiadi di Cortina, questo collegamento che io non conoscevo, però probabilmente le Olimpiadi, se venissero fatte tutte le infrastrutture previste, si risolveranno in un notevole scempio ambientale per costruire delle infrastrutture che poi non verranno utilizzate. La famosa pista da bob verrà utilizzata al massimo da una decina. Pare che in Italia esistano soltanto 14 o 15 professionisti che dovrebbero utilizzare questa pista, e noi di ISD assieme a tante altre associazioni ci siamo battuti, abbiamo fatto delle richieste che però hanno lasciato il tempo che trovano, insomma. Nessuno con la stessa, cioè quando si tratta di programmare, di evitare l'esposizione a sostanze tossiche, a procedure che possono distruggere l'ambiente e quindi avere ripercussioni sulla nostra salute, ripeto, prevalgono gli interessi delle lobby industriali e spesso dei governanti un po' di tutti i colori diciamo, politici che si sono succeduti hanno ceduto di queste lobby. Sentiamo come commenta Andrea Zanoni, prego. Allora, io credo che chi amministra uno Stato, una regione, dovrebbe trovare il giusto equilibrio per tutelare i cittadini e magari fare anche degli investimenti. Nel momento in cui però ci sono poche disponibilità, ci sono pochi fondi, ci sono delle emergenze da risolvere come quelle ambientali e sanitarie come quelle di oggi, bisogna trovare e fare le scelte giuste per i cittadini, per la maggioranza dei cittadini. Quindi se noi facciamo una pista da bob da 125 milioni di euro, facciamo l'interesse dei veneti o facciamo l'interesse di qualcuno o di pochi che esercitano quello sport o dei pochi che ci guadagnano attraverso le Olimpiadi? Io credo che la scelta corretta dovrebbe essere: facciamo le Olimpiadi, le facciamo magari in maniera sobria, non facciamo opere che distruggono l'ambiente, non facciamo opere che sperperano i soldi dei cittadini. Com'è possibile che dal 2012 ad oggi non abbiamo ancora fatto la bonifica della Miteni di Trissino e ancora ne stiamo parlando? Io volevo dire una cosa: è importante la collaborazione tra la politica e anche le associazioni. Io volevo ringraziare proprio il dottor Cordiano. Io sono stato il primo politico italiano, anzi potrei dire europeo, che si è occupato formalmente dei FAS, di queste sostanze perfluoroalchiliche. All'epoca ero deputato al Parlamento europeo e feci una interrogazione al commissario all'ambiente e alla salute. Ma devo dire che questa interrogazione l'ho fatta proprio grazie ai medici per l'ambiente, ovvero l'ISDE, e grazie al dottor Cordiano, che quella volta mi chiamò, mi sottopose il problema, che per me era un problema naturalmente nuovo, e in seguito al quale feci questa interrogazione. Da lì scaturì tutta una serie di accertamenti. Mi ricordo che realizzammo anche delle conferenze pubbliche e poi la regione arrivò dopo e cominciò a interessarsi di queste cose. Io dico che oggi nella società italiana e in Europa, ma in particolare anche in Italia, abbiamo una fascia di popolazione che è sempre più in difficoltà, una fascia di popolazione povera, che va aiutata. Nessuno deve essere lasciato indietro. Ecco, su questo faccio riferimento al nostro nuovo segretario, la Elly Schlein, che su questo ha una importante sensibilità, cioè stiamo parlando anche di salario minimo, stiamo parlando di aiuto ai meno abbienti. Ecco, di fronte a queste emergenze, questi risultano l'opinione pubblica degli sperperi, e io credo che in periodo di vacche magre, in periodo in cui abbiamo queste emergenze anche che arrivano dai cambiamenti climatici, vediamo l'Emilia Romagna, sia una bestemmia quella di spendere questi soldi in queste opere. Ad esempio la pista da bob, ce l'ha detto anche il Comitato Internazionale Olimpico, usate quella che c'è a Innsbruck, ve la fanno usare, abbiamo già parlato noi, usate quella, magari sti 125 milioni di euro, usiamoli per i cittadini, però per la sanità. Il Presidente della Regione ha detto che non è lui, è il CIO che ha deciso questo, allora com'è la storia? No, allora il CIO, Comitato Internazionale Olimpico, ha detto che va fatta a Innsbruck. Chi ha deciso di farla a Cortina è questa conferenza dei sindaci delle regioni ed è il CONI. È il CONI, l'organizzazione
italiana dello sport ad aver detto questo. Il CIO invece continua a dire non buttate quei soldi, e quei soldi potremmo usarli anche per la sanità del Veneto, per dire, perché sulla sanità soprattutto chi ha meno non ce la fa, perché chi magari ha un determinato reddito e ha bisogno di un'impegnativa per una visita specialistica, trova delle code pazzesche, le liste di attesa che non terminano mai, e allora va dal privato e si arrangia. Ma chi non ha la possibilità, chi non ha i soldi, alla fine non fa neanche queste visite. Vladimiro da Rovigo, vai Vladimiro, ciao! Mirella, grazie. Cambio un attimo l'argomento, ma però rimane pur sempre nei problemi ambientali e del mondo. Vorrei fare più che una domanda, quasi un appello a Zanon, ospite del PD, che reputo che sia una persona, un politico che ha rapporti col popolo, con i cittadini, che è, come dire, la principale caratteristica che deve avere il mio politico. Quando un politico ha queste caratteristiche, che sia di un partito o di un altro, va sempre bene. Arrivo a bomba, purtroppo, al discorso. Si vede che in Ucraina sta precipitando la situazione, cioè la Russia, se gli era bisogno, sta dimostrando che loro gli applica il motto francese alla guerra come alla guerra, non si fa problemi, poi chi deve fare per vincere lo rifà. Purtroppo dall'altra parte, da una settimana poco più, si sente discorsi pericolosissimi. Il capo del Stato Maggiore della Repubblica Ceca ha detto ufficialmente che le sue forze armate è pronte a intervenire come NATO in Ucraina. Lettonia, Lituania e Varsavia, la Polonia, sta selezionando dei soldati da mandare in campo in Ucraina ad aiutare gli ucraini, i quali giustamente si difendono nella loro controffensiva. Rasmussen della NATO ha detto che bisogna iniziare a ragionare che la NATO intervenga direttamente in Ucraina. Qua siamo di tornare ai tempi del dottor Stranamore, e il discorso che ha fatto ieri Mario Draghi mi ha impressionato tantissimo. Faccio un appello a Zanon del PD, al di là di chi è segretario del PD non c'entra nulla, ma non pensa che sia arrivato il momento che il suo partito PD dica, per dire parole chiaramente, ma chiaramente in modo definitivo: noi altri, se si supera un certo limite, se chiamiamo fuori. Cioè non è tollerabile che un partito che deve essere legale al popolo, un partito della sinistra che è contro la guerra, cioè è giusto difendersi, ma qua stiamo arrivando a livello di pericolo, non deve più barcamenarsi, sì, ma forse vedremo, come che fa purtroppo anche il Presidente Mattarella. Il suo partito può dire chiaramente: se superiamo un certo limite noi altri non resteremo più? Questa è l'enorme domanda, ma è il mio appello a Zanon. Se può dire qualcosa. Buongiorno, ciao, grazie. Andrea Zanoni, ecco, chiariamo bene il cognome, sì, perché è importante, molto importante, Zanoni, specialmente in politica. Allora, Andrea Zanoni, come risponde il nostro Vladimiro? Poi torniamo dal dottor Cordiano. Vladimiro ha sollevato questo argomento, questo problema che è veramente, io penso, l'emergenza di questi giorni e di questi mesi. È una situazione terribile e in una guerra basta poco per far precipitare il tutto, lo stiamo vedendo. Siamo in un'area dove ci sono arsenali atomici e quindi su questo non si deve scherzare. La scorsa settimana la nostra segretaria Elly Schlein è stata in Parlamento europeo, ha incontrato la delegazione italiana, cioè i nostri eurodeputati, proprio per un voto contrario all'utilizzo dei fondi del PNRR, cioè noi abbiamo questi fondi per la ripresa che l'Europa dà agli Stati membri e dà all'Italia, e quindi non è giusto che, se sono fondi per la ripresa, vengano utilizzati per le armi. Purtroppo gli emendamenti che abbiamo presentato sono stati bocciati e quindi è passata una linea, a mio avviso, terribile, che è quella che gli Stati membri potranno usare questi fondi per riprendersi dopo la pandemia anche per comprare armi. Questa è una cosa assurda. Io credo che, ed è quello che il mio partito sta facendo, ci voglia massima attenzione e bisogna dare la parola non alle armi, alla diplomazia. Io veramente sono rimasto molto deluso quando il Papa si era offerto
di attuare una serie di incontri a livello diplomatico per arrivare alla pace, e c'è stato chi ha detto no, è meglio, io non voglio il Papa, in questo caso è Zelensky. Io credo che facciamo sicuramente fatica noi europei a parlare di pace perché siamo una delle due parti in causa, ma credo che non dovremmo assolutamente ostacolare chi invece vuole fare la sua parte. Allora colgo l'occasione anche, Zanoni, per salutare il nostro Papa Francesco, che ha subito questa importante operazione, ma soprattutto questo uomo che sta cercando di far portare, ecco, una Chiesa al popolo, una Chiesa povera, una Chiesa con valori, ecco, e con rispetto. Ecco, io lo dico sempre, se non ci fosse dovremmo inventarlo, questo Papa che sta veramente mandando dei segnali molto importanti. Dottor Cordiano, ecco, io invece vorrei tornare a questo problema che sono queste sostanze che nell'acqua, che veramente preoccupano molto, non c'è molta informazione, si parla poco, io cerco di fare quello che posso, mettere questa goccia quasi sempre. Ecco, cosa sta succedendo? Soprattutto nel suo sito cosa c'è? Perché voi avete anche un sito, dottor Cordiano, prego. Sì, prima di parlare appunto dello studio che stiamo facendo, cui si riferisce al sito, vorrei allacciarmi alla questione della guerra in Ucraina e delle ripercussioni ambientali, perché proprio ieri si è lanciato un appello dicendo che l'uso massiccio di queste armi, lo spargimento di petrolio e di altre sostanze tossiche, comporterà degli effetti a lungo termine, con un aumento notevole di malattie neoplastiche e di altro tipo di malattie non tumorali. E sempre per tornare all'EPFAS, vorrei far presente che probabilmente nelle munizioni che vengono usate, sia quelle convenzionali che nei missili, non parliamo poi delle armi atomiche, sono contenuti PFAS. Nelle armi convenzionali, munizioni, pallottole eccetera, si stima che circa il 3% del peso sia fatto da PFAS, che poi vengono sparsi nell'ambiente, e alla fine ce le ritroveremo appunto nell'acqua potabile, nelle catene alimentari, ma probabilmente anche noi nel corso che non stanno fermi in Ucraina, che poi ce le possiamo ritrovare appunto col grano dell'Ucraina, che importiamo dall'Ucraina, vengono trasportati con i venti, che alla fine potrebbero arrivare benissimo anche qui da noi. Per lasciarmi poi per la questione del sito, sì, noi siamo un'associazione internazionale come ISDE, insomma, Associazione Medici per l'Ambiente, e la collaborazione che avevo chiesto a voi è quella di dare un po' di pubblicità a un enorme studio che stiamo facendo nell'area rossa in Veneto, che prevede l'esame di circa, ecco grazie, sì, questo è lo studio, è uno studio che si propone di essere il più grande del mondo finora eseguito, in quanto verranno messe circa oltre 1000 giovani maschi che risiedono nella zona rossa. Già siamo a buon punto, abbiamo superato i 900, stiamo avvicinandoci a 1000, speriamo appunto di arrivare a 1100 per modo da avere un numero congruo di persone. Cosa ci proponiamo con questo studio? Questo studio innanzitutto appunto a 1000 giovani maschi offrirà tutta una serie di esami e di visite andrologiche, visite di laboratorio, esami di laboratorio, ecografie, esami ormonali, che si ripropongono di esaminare la relazione fra l'esposizione a PFAS e danni alla fertilità maschile, perché molto si sa sui danni alla fertilità sia maschile che femminile, ma soprattutto per quanto riguarda i maschietti, diciamo, le informazioni sono sparse. E i dati della letteratura scientifica ci dicono chiaramente che diciamo, l'esposizione a PFAS può avere grosse ripercussioni sulla fertilità maschile, quanto danneggia gli spermatozoi, e studi anche fatti con giovani iraniani all'Università di Padova dimostrano come ci sono segni
di femminilizzazione, cioè riduzione di pochi millimetri della lunghezza del pene, del volume dei testicoli, alterazione degli spermatozoi che possono compromettere la fertilità di questi soggetti. Siccome questo studio è stato fatto solo su 50 ragazzi, noi appunto ci proponiamo di fare uno studio molto molto più grande. Allora, intanto la ringrazio, dottor Cordiano, per quello che state facendo veramente con tutta la sua equipe. Prego. Se mi permette soltanto 30 secondi, vorrei dire, per fare questo studio completamente indipendente abbiamo rinunciato a finanziamenti pubblici appunto per essere indipendenti, per non avere interferenze, condizionamenti. Noi collegati al sito c'è la possibilità di donare, abbiamo bisogno di oltre 160.000 euro. Ogni ragazzo ci costa, diciamo, in termini di esami 160 euro e se ne arrivassimo a ottenere questa somma che ci serve, potremmo fare anche il dosaggio del FAS nel sangue e direttamente sullo sperma. Di cosa sta parlando? No, ci dica la cifra. 160.000 euro. Pensate, allora se volete bene alla Mirella come la volete, cercate di aiutare questo presidente che rappresenta i medici per l'ambiente, perché è una cosa che riguarda tutti quanti noi. Io cercherò di darmi da fare, dottor Cordiano, per cercare di farvi arrivare questa cifra, perché per me è molto importante, molto molto importante, soprattutto questo studio sui giovani che sono con le spalle al muro. Ecco, se non ci foste voi veramente io non so cosa succederebbe. Ecco, la statistica è importante, dovete fare questo studio, perciò mi rivolgo al mio popolo, a questo popolo enorme che mi sostiene. Cerchiamo di aiutare anche questi medici. L'ambiente è una cifra irrisoria, con tutti gli imprenditori che abbiamo dovremmo trovarla fra un quarto d'ora, 20 minuti, come sta succedendo per l'Emilia Romagna. Stiamo parlando di 160.000 euro. Zanoni, ma è da vergognarsi a sentire queste cose? Perché dovrebbero essere le autorità regionali, sanitarie e anche nazionali a provvedere a fare questi studi. Il fatto è che lo abbiamo visto dal monitoraggio degli alimenti, hanno fatto di tutto e di più per nascondere, per cancellare, per non pubblicare dei dati, tant'è vero che Greenpeace e le mamme FAS hanno dovuto fare dei ricorsi al TAR per ottenere i dati che poi sono stati ottenuti comunque in modo parziale. Io credo che la politica, chi ci amministra, dovrebbe fare gli interessi dei cittadini, non delle singole aziende, o trovare almeno il giusto equilibrio. La trasparenza in tema di sanità e di ambiente poi dovrebbe essere massima. Quindi purtroppo questa è la situazione. Io spero che soprattutto in quella zona ci sono tantissimi imprenditori che hanno a loro volta i figli col sangue contaminato, quindi credo che non dovrebbe essere una missione impossibile. Trovo assurdo che siano i privati a dover finanziare uno studio che dovrebbe essere fatto dall'autorità sanitaria. Questo è il problema. Purtroppo le autorità a volte anche regionali non è che facciano sempre gli interessi dei cittadini. Io lo sto vedendo in questo periodo con una deroga che proprio la nostra regione vuole ottenere per utilizzare dei pesticidi. Andiamo a parlare ancora di sostanze tossiche, dei pesticidi addirittura vietati da 20 anni negli Stati Uniti d'America e da 3 anni in tutta l'Unione Europea. Pesticidi, ad esempio il clorpirifos metile, è un pesticida neurotossico che può addirittura in casi estremi rendere diciamo disabile mentalmente una persona, e da uno studio effettuato negli USA è stato verificato che le mamme in gravidanza che venivano in contatto con questo pesticida, il clorpirifos, hanno partorito dei bambini che avevano un quoziente di intelligenza di gran lunga inferiore a quello medio, quindi un neurotossico che va a colpire il cervello. Allora, non è possibile che la regione del Veneto voglia utilizzare in deroga questo pesticida perché abbiamo messo troppo prosecco e che quindi abbiamo il problema della flavescenza dorata che viene portata dallo Scaphoideus titanus, che è una cicalina, e quindi per distruggere la cicalina dobbiamo utilizzare dei pesticidi vietati. Ci sono già dei pesticidi, ci sono già delle formule attualmente in vigore, vengono utilizzate quelle, se non meglio ancora il biologico, e abbiamo le alternative. Paola da Padova, vai Paola, ciao! Sì, ciao, buongiorno a tutti e a te e ai tuoi ospiti, e grazie per l'opportunità. Signor Zanoni, con che partito era lei quando era europarlamentare, scusi?
vedo che si interessa alla mia biografia. No. Lo diciamo, non c'è nessun problema. Io ero con il Partito di Italia dei Valori perché nel 2009... No, aspetti che sentiamo sì, ma dopo lo spiego, vediamo la domanda. Allora, l'Italia dei Valori, Paola, vai. Bene, Italia dei Valori era il fondatore e presidente, il magistrato Antonio Di Pietro, che era un grandissimo cacciatore. Questo non è perché lei si è subito alzato ed è andato europarlamentare in sostituzione di qualcun altro che era stato eletto, poi non è stato più rieletto naturalmente ed è passato allora col PD. Allora, questo saltare di poltrona in poltrona non è che esalta molto le persone, perché si guarda più, mi sembra, poi lei così ambientalista, così animalista, va in un partito di un grande cacciatore. Quindi io, più che sottolineare le incongruenze di quello che fanno gli altri, io guarderei me stesso. Prima cambio me stesso, prima voglio la coerenza da me stesso e dopo dagli altri. Un'altra cosa... Adesso che hai messo la sentenza finiamo, dopo ci parliamo, perché sennò non ne andiamo fuori. Nella mia trasmissione funziona così. Allora finiamo con Paola e poi sentiamo. Vai Paola. Sì, grazie mille. Vado al punto che ancora per me è più importante. Invece che purtroppo lo fanno tanti politici, sì, lei poi ha tutto il tempo per dire che non è vero niente, che fanno la guerra nel suo caso da anni a Zaia e alla Lega. Non sarebbe più opportuno per noi cittadini che facesse le battaglie che ci interessano? Lei ha nominato per esempio che la sua segretaria non ha votato che i fondi del PNR non vadano in armi, ma questo non è prendere posizioni, questo è cercare di dribblare di qua e di là per non perdere voti. Un'altra cosa, per esempio ieri sera è stato fatto un programma dalla Giannini meraviglioso su quanto sia problematico proprio il fatto di questi allevamenti intensivi, di quanto danno di questi antibiotici che portano, che noi mangiamo con la carne, di quanto piombo i cacciatori spargono negli animali e nel terreno, di quanto sia deleterio ambientalmente e per la salute questi allevamenti. Devo rispondere però. Queste cose noi cittadini vorremmo, e il suo partito è stato fino a 8 mesi fa al governo e non mi sembra che ci sia combinato un granché a livello ambientale. Quindi questa è la posizione che noi cittadini ci aspettiamo. PD, non PD, non ci interessano più i partiti, ci interessano le azioni che vanno a favore nostro. Grazie mille, buona giornata. Abbiamo sentito le riflessioni di Paola, prego Zanoni. Allora, mi dispiace che Paola non sia al corrente della mia attività, sia per quanto riguarda la tutela dell'ambiente che la tutela degli animali. Parto con Italia dei Valori. Io mi candidai indipendente nelle liste di Italia dei Valori nel 2009, ringrazio Di Pietro per avermi dato questa possibilità. Di Pietro era cacciatore, sì, però lei, signora Paola, dovrebbe ricordare che sono stato l'europarlamentare che grazie alla sua attività molto intensa è riuscito a bloccare la caccia in deroga ai piccoli uccelli migratori che veniva effettuata, autorizzata da Zaia in Veneto, e sono stato l'eurodeputato che grazie a una intensa attività, io incontrai anche il commissario all'ambiente Janusz Potocnik, riuscì a bloccare l'uccellagione nei roccoli, ovvero la cattura di piccoli uccelli vietata dalle leggi europee, autorizzata in Veneto sempre da Zaia. E sono stato l'eurodeputato, gliene dico un'altra, l'elenco è lunghissimo, ma giusto per mostrarle la mia coerenza, perché lei dicendo che Di Pietro era cacciatore, io sarei diventato a favore della caccia. Come vede le sto dando dei risultati importantissimi a tutela degli uccelli e contro la caccia, ma ne ho ottenuto anche un altro risultato, questo a tutela della salute dei cittadini. Sono riuscito a bloccare l'utilizzo dell'elicottero in violazione delle norme sulla tutela della salute europea per dare i pesticidi nelle colline del Prosecco. Chi è che autorizzava l'elicottero in deroga e in violazione alle norme sui pesticidi? Sempre il presidente Luca Zaia. Quindi io eviterei di fare sterili polemiche. Dopodiché, per quanto riguarda il programma di ieri sera della Giannini, innanzitutto le dico che è una cara amica e
Alcune di quelle immagini che lei ha potuto vedere sono state realizzate dietro a casa mia, proprio su mia richiesta. Mi riferisco alla cattura delle lepri effettuata in quel caso senza la presenza di una guardia provinciale, effettuate con l'utilizzo di petardi che erano vietati dalla legge, dove sono stati catturati anche i fagiani, quando quella era una cattura autorizzata solo di lepri. Quindi è caduta male perché, come può vedere, il mio impegno c'è e c'è sempre stato in massima coerenza. Quindi attacchi pure qualcun altro, ma non attacchi il sottoscritto, perché io anche nel privato cerco di dare l'esempio, cerco di essere coerente. Io sono uno che, quando aveva possibilità di cambiare la macchina e aveva la macchina sgangherata, al posto di cambiare la macchina si è comprato un campetto di terra dietro casa, ha piantato 1400 piante, ho creato un biotopo di pullulare di natura con piante che creano bacche, che fanno i fiori in primavera per gli insetti impollinatori, che creano le bacche per l'inverno per gli uccelli migratori e stanziali, in un contesto dove attorno ho prosecco, ho mais, ho monocultura, soprattutto prosecco, che una volta non c'era. Con un utilizzo smodato di pesticidi. Lei deve pensare che siamo arrivati a 15,5 milioni di chili di pesticidi utilizzati in tutto il Veneto. Abbiamo una media di 3,3 kg e 3 etti a testa, come veneti, di pesticidi utilizzati in Veneto. Guardate, quando andate in giro in macchina sul vetro, una volta chi ha la mia età si ricorda come, dopo aver viaggiato un po' in campagna, ti trovavamo pieni di insetti spiaccicati nei fari, nel vetro. Adesso non ci sono neanche più insetti. E come scompaiono gli insetti da noi? Scompaiono anche gli insetti utili, gli insetti impollinatori. Fermo Bazzanoni, perché abbiamo Maria da Schio. Vai Maria, e poi dobbiamo parlare anche col dottor Cordiano. È caduta la linea, devo dare la parola al dottor Cordiano perché è molto importante, ma prima sentiamo anche le parole del Vescovo proprio sui PFAS. Andiamo a sentire. Il nostro territorio è stato ferito da questa vicenda di inquinamento e credo al più presto, come mi hanno rivolto un appello consistente le mamme No FAS, credo sia necessario dare una risposta, anche perché più passa il tempo più il problema dell'inquinamento si può allargare, come è abbastanza attestato, e quindi da parte di tutti, credo, insieme alle autorità pubbliche, le realtà delle imprese, anche realtà private, possano dare davvero un contributo per trovare una soluzione che deve essere anche una soluzione a livello legislativo, perché vietare l'utilizzo di queste sostanze è fondamentale sia qui che in Europa come in giro per il mondo. Allora, dottor Cordiano, ecco, anche questo vescovo, la Chiesa è vicina, ecco, forse sarebbe anche da coinvolgere anche loro per trovare questi imprenditori che possano supportarvi in questo studio molto importante per tutti, non stiamo parlando di uno studio che riguarda solo una zona, è uno studio fondamentale che stanno facendo i medici per l'ambiente. Prego, dottor Cordiano. Sì, la Chiesa Cattolica si è impegnata tantissimo su sollecitazione delle associazioni, è intervenuta, le mamme No PFAS sono state ricevute anche a Roma, in Vaticano, sicuramente hanno dato un contributo importante alla presa di coscienza da parte dei cittadini e poi siamo percorsi anche sulle iniziative delle regioni e altre istituzioni, come ha detto giustamente Zanoni, sono partiti con un grandissimo ritardo. Abbiamo una brutta connessione, dottor Cordiano, aspetti un attimo, vediamo se riusciamo a metterla a posto, dottor Cordiano. Intanto sentiamo Maria che ha ripreso la linea da Schio. Vai Maria. Sì, eccola qua. Mirella, buongiorno. Buongiorno. Visto che c'è il signor Zanoni qua per televisione, le chiedo come la pensa con i lupi, perché qui vengono giù anche qua in contrada. Come la mettiamo?
Di dov'è questa signora? Diceva? Schio. Pesticidi qua, pesticidi di là, però i lupi non se ne parla mai. Noi ne parliamo, Maria, ne abbiamo parlato anche pochi giorni fa, anche con degli esperti, ecco, poi sentiremo anche il nostro Andrea Zanoni come risponde alla nostra Maria, però volevo che il dottor Cordiano finisse il ragionamento che stava facendo, che è molto importante. Prego, dottor Cordiano. Sì, stavo dicendo appunto che la Chiesa Cattolica sicuramente si è mossa e ha dato un contributo importante, dando un po' anche contribuendo a dare la sveglia alla regione, che è partita con notevole ritardo. Non a caso i primi studi, cioè il biomonitoraggio, su un campione di 600 persone, poi la presa in carico delle persone contaminate è partita nel 2016, quando invece venne pubblicamente fu nota l'inquinamento, fu comunicato nel luglio 2013. In questi 3 anni siamo stati soprattutto noi di ISDE, assieme ad altre associazioni, con la collaborazione di politici illuminati come possono essere Zanoni e pochissimi altri purtroppo, che abbiamo contribuito a mantenere sveglio, a chiedere che fossero fatti tutta una serie di studi analoghi a quelli che erano stati fatti negli Stati Uniti. E noi avevamo chiesto tra l'altro appunto tante altre cose che però non sono state fatte. Alcuni studi, come diceva Zanoni, sono stati fatti ma sono assolutamente inconcludenti. Quelli studi sugli alimenti, per esempio, ma anche studi fatti per quanto riguarda i cittadini di età inferiore a 10 anni e quelli sopra i 65 anni sono stati esclusi dalla presa in carico della regione. Quindi, e noi riteniamo che sono quelle le fasce più a rischio sugli effetti. Ma mi scusi, dottor Cordiano, ma questi politici non hanno figli, nipoti, cioè non si preoccupano del futuro di queste persone, sono i loro cari, i loro familiari, perché non pensano a noi, ma non pensano neanche a loro. Cioè questo cinismo nel non voler ascoltare le persone competenti che siete voi, che ce la state cercando di mettere tutta per far capire l'importanza di questi studi. Stiamo parlando della salute pubblica qui. Abbiamo Giusy da Dosson. Ciao Giusy. Guarda che domani, no, la prossima settimana leggo la lettera di tua nipote che è molto bella. Vai Giusy. Scusa Mirella, avvertimi. Certo, ti avverto. L'avverto anche lei. Chi è? Molto bella. Allora, volevo dire al dottor Zanoni che è l'unico che sento che si interessa del suo compito di consigliere, perché sento che viene qui a dire dalla Mirella, ma perché bisognerebbero che venissero tutti chi hanno il compito di fare quel lavoro, di dire cosa stanno facendo. E io ammiro il dottor Zanoni perché ogni volta che viene qua ci spiega cosa ha fatto. Io non guardo i colori, dottor Zanoni, io guardo la persona cosa fa. Perché tutti quelli al governo che sono di destra, di sinistra, bianchi, rossi o verdi, non mi interessa niente. Io voglio che il compito che loro dicono di fare quando li eleggiamo, che sia giusto quello che dicono, no che dopo Mirella va tutto in canarina, quando sono stati eletti va tutto in canarina, non sappiamo più niente. E la Mirella brava per farvi ospiti, perché voi ci spiegate cosa c'è di brutto e di bello. Complimenti dottor Zanoni. Abbiamo sentito anche la nostra Giusy. Prego dottor Zanoni. Sì, io cerco naturalmente di fare il possibile per i cittadini, aiuto tutti i cittadini che mi chiedono un aiuto, indipendentemente anche da cosa votano. L'altro giorno ho dato una mano a uno che mi ha detto che aveva votato la Meloni, per dire, ma quando si tratta di temi ambientali, di tutela della salute e qualcuno ti chiede un aiuto, lo dai. Cerco poi anche di informare, io ho un sito internet www.andreazanoni.it, mando anche una newsletter perché ritengo giusto che uno che ha un ruolo pubblico e quindi ha anche uno stipendio pagato dai cittadini poi renda conto di quello che fa.
Cerco di farlo col massimo dell'impegno e anche io ci tengo molto alla coerenza, come spiegavo prima. Io sono per le fonti rinnovabili, la green economy, la tutela dell'ambiente, e quindi anche nelle scelte personali ho cercato sempre di adeguarmi, di avere mezzi che non inquinano, di non utilizzare insetticidi, pesticidi e quant'altro. Per quanto riguarda la questione della signora Maria da Schio che sollevava il problema dei lupi, il problema dei lupi c'è, ma c'è anche un reparto della Regione Veneto che sta insegnando ad esempio agli allevatori come tutelarsi dai lupi. Ci sono stati fenomeni di predazioni, sono stati dati anche dei ristori a chi ha avuto queste predazioni, ma siamo arrivati tardi con la formazione. Ad esempio in altre parti dove ci sono molti più lupi, tipo il Parco Nazionale d'Abruzzo, e i pastori e gli allevatori da tempo hanno questa cultura per contrastare l'attacco dei lupi, ormai hanno quasi azzerato le predazioni, hanno puntato molto sui cani pastori, però i cani pastori devi saperli allevare, devi saperli istruire, e già adesso ci sono i primi risultati anche qui in Veneto dove li hanno adottati. Naturalmente non è che un cane pastore hai un cucciolo e sia già operativo, passano 2, 3, 4 anni. E quindi si è intervenuti tardi, forse dovevamo intervenire 10 anni fa, questo doveva fare a mio avviso la Regione, adesso avremo tutti dotati di questi eccezionali amici a 4 zampe che tengono lontani i lupi. Ma io ho visto delle scene di filmati dove un cane pastore è riuscito a tenere a bada e allontanare dal gregge addirittura 4 lupi in contemporanea. Quindi io credo che bisogna puntare a questo e non gridare al lupo, ecco, perché abbiamo un centinaio di lupi in Veneto e noi in Veneto siamo quasi 5 milioni di abitanti, quindi il fenomeno a volte ci sembra più grande di quello che è, ma va gestito naturalmente correttamente. Allora andiamo a vedere anche il presidio al Tribunale No PFAS ex Miteni. Andiamo a Vicenza, andiamo a vedere. Il PFAS e il sangue non si prescrivono. Cori e striscioni contro i PFAS stamattina davanti al Tribunale di Vicenza. CGIL e associazioni ambientaliste in presidio davanti al Palazzo di Giustizia, in cui si svolge l'udienza preliminare sull'opposizione alla richiesta di archiviazione delle indagini sui possibili danni alla salute legati ai PFAS degli ex dipendenti dell'azienda chimica Miteni di Trissino. Ci aspettiamo che oggi il GIP accolga le nostre obiezioni e quindi riapra le indagini per accertare la verità, quindi capire cosa è accaduto all'interno dello stabilimento. Si tratta di un filone parallelo rispetto al processo in corso in Corte d'Assise. Siamo qui perché questi dipendenti potrebbero essere i nostri mariti, potrebbero essere i nostri figli. I PFAS nel sangue rimangono per tantissimi anni, per cui il processo deve andare nella direzione giusta anche per loro. A luglio 2022 la PM aveva richiesto l'archiviazione delle indagini motivando con la mancanza di una correlazione tra l'esposizione a queste sostanze e le malattie sviluppate dai dipendenti. Pertanto la CGIL e l'avvocato di alcuni ex dipendenti si sono opposti alla richiesta di archiviazione. Ci siamo opposti alla richiesta di archiviazione perché riteniamo che non siano stati approfonditi tutti gli aspetti e che non siano stati considerati gli ultimi studi circa le correlazioni tra la presenza di PFAS nel sangue e le patologie. Ricordiamo inoltre che lo stesso INAIL ha riconosciuto per ben 19 lavoratori la malattia professionale per bioaccumulo di PFAS nel sangue. A lei il commento, dottor Cordiano, prego. Sì, è vero, cioè, quello che dice Zanni, la CGIL, con la quale ho collaborato. E qui possiamo fare dei discorsi un po' delicati, però sono importanti affinché gli spettatori comprendano certe cose. E mi riferisco per esempio al conflitto di interessi. Conflitto di interessi per cui, come nel caso citato per il Tribunale di Vicenza, la Procura ha rigettato la richiesta di riconoscimento di malattie professionali, il consulente era stato un professore universitario, è stato un professore universitario che è stato sempre a fianco delle grandi industrie, è stato pagato, ha sempre negato, basta andare a vedersi i rapporti, le relazioni che ha fatto, ha sempre negato
qualsiasi collegamento con l'inquinamento, da qualsiasi fosse la sostanza, quindi ha negato a priori l'associazione con varie malattie. E questo è successo più volte nella storia dell'inquinamento, a partire dall'industria del tabacco, ma anche nel caso dei PFAS in Italia e soprattutto negli Stati Uniti, dove c'erano le cosiddette porte girevoli, cioè impiegati, dirigenti di amministrazioni, associazioni che dovrebbero controllare le industrie, alla fine passavano, quando andavano in pensione, passavano nelle industrie che avrebbero dovuto controllare, e viceversa, importanti dirigenti delle industrie poi andavano a finire nell'EPH, nell'Agenzia per la Protezione Ambientale americana, o nelle singole agenzie statali. E lo stesso può essere successo anche in Italia più volte. Per esempio è noto che c'era qualche dipendente della Mitene che poi è andato a lavorare all'ARPA, l'Agenzia regionale per la protezione ambientale, dove si è occupato di PFAS. C'è un altro fortissimo conflitto di interesse, a mio parere, per cui, per esempio, la Miteni si faceva fare gli esami comuni del sangue presso il laboratorio dell'ULS 5, il laboratorio di analisi pubblico di Arzignano. Probabilmente non c'era nessuno, non è stato compiuto assolutamente alcun reato, anzi sicuramente hanno fatto tutto a norma di legge. Questa azienda ha usufruito di un servizio, l'azienda La Mitene ha usufruito di un servizio per anni fornito da un laboratorio pubblico e ha pagato probabilmente per questo. Io avevo chiesto che mi dessero appunto i contratti che avevano fatto tra questa URSS e la Mitene, e non mi sono stati forniti dall'azienda, dicendo che non era le loro competenze. Quindi, ripeto, probabilmente non c'è stato nulla di illegale, però può essere, quando noi parliamo di conflitto di interessi, è questo, è un'azienda pubblica che avrebbe dovuto controllare l'emissione di sostanze tossiche, la salute dei lavoratori della Miteni, ha percepito dei soldi da parte di questa azienda, cui ha fornito legalmente un servizio. Ripeto, nulla, però c'è c'è il rischio che poi, quando l'azienda avrebbe dovuto controllare, i dirigenti, i rappresentanti di queste aziende possono non aver esercitato tutto il loro potere di controllo e non aver eseguito il loro dovere di dirigente pubblico. Controllo. Senta, dottor Cordiano, se lei avesse di fronte la Premier Giorgia Meloni, cosa chiederebbe? Chiederei che innanzitutto fosse più attenta alle tematiche ambientali. Per quanto riguarda le PFAS, direi soprattutto che il governo italiano appoggi la richiesta di messa a bando di queste PFAS avanzata in Europa, ma anche in Italia. Durante la scorsa legislatura noi avevamo contribuito anche alla scrittura, di una proposta di legge che vietasse la presenza di queste PFAS nelle acque potabili, comunque destinate ad uso umano, perché si tratta di molecole che possono essere attive e creare danni in certe fasce della popolazione più sensibili, anche alle popolazioni più deboli, neonati, donne gravide, persone anziane già ammalate. E se avessi di fronte il presidente Luca Zaia, dottor Cordiano, se avessi di fronte il presidente Luca Zaia, devo chiudere perché purtroppo sono in ritardo, cosa chiederebbe il presidente Luca Zaia? Io potrei chiedere tante cose, innanzitutto che non facesse le Olimpiadi di Cortina, che fossero veramente sostenibili, che si rivedesse per quanto riguarda la TAP, infrastrutture inutili, e che poi facesse certe cose, soprattutto in difesa della salute vera della popolazione esposta, soprattutto che venissero fatti degli studi seri che non sono mai stati fatti per quanto riguarda l'incidenza dei tumori nella zona rossa. Marisa da Vedelago, ciao Marisa, vai! Ciao Mirella, buongiorno ai ospiti. Allora volevo dire, Mirella, il discorso dei lupi, perché sono un amante degli animali, e quando ho visto l'altro giorno un puledrino sbranato da sti lupi, guardi, mi sta crollando il cuore.
E volevo dire appunto, questi lupi va bene che devono esistere anche loro, però allora adesso se noi prendiamo i cani, come dice il signor Zanoni, che allontaniamo tutti, cosa mangiano dopo questi lupi? Allora quando ci sono i lupi bisogna portargli anche da mangiare. Cioè come a casa io che ho un cane e lo lascio senza mangiare, è logico che va in cerca di mangiare. Allora se tu ti vuoi tenere una bestia, è giusto che viva, la devi anche mantenere, la devi saper recintare in un posto sicuro e dargliela da mangiare, perché questi vanno in giro perché hanno fame, hanno i cuccioli, hanno fame e cosa mangiano? Se no mangeranno gli uomini, non lo so, signor Zanoni, cosa dice lei? Cosa sta dicendo? Dopo rispondiamo. Hai finito, Marisa? Grazie Marisa. Allora salutiamo il dottor Vincenzo Cordiano, presidente ISE Veneto, Medici per l'Ambiente. Grazie dottor Cordiano, ci sentiremo ancora, veramente complimenti per quello che sta facendo. Io cercherò di aiutarvi in questa raccolta perché è uno studio veramente molto importante. Grazie veramente dottor Cordiano. Allora sentiamo adesso, grazie, cosa risponde Andrea Zanoni alla nostra Marisa da Vedelago. Allora, Marisa, lei deve pensare che i lupi non vivono nei paesi e nelle città, vivono nei boschi, nelle montagne. E i lupi, come succede anche nel Parco Nazionale d'Abruzzo, si nutrono di fauna selvatica e normalmente predano caprioli, cinghiali, cervi e predano soprattutto quelli più ammalati, quelli più deboli, e quindi riescono anche a far sì che con questa loro selezione dei soggetti più deboli aumentano anche la forza, la capacità di quelle popolazioni di animali selvatici che le ho detto prima. Io ho fatto una proposta anche in Consiglio regionale per evitare che i lupi arrivino anche nei paesi, lasciamogli a disposizione questi animali e quindi aboliamo la caccia in tutte quelle aree dove ci sono i lupi, così i cacciatori non fanno concorrenza al lupo, il lupo ha la libertà di poter predare e che quindi di svolgere quel ruolo ecologico importantissimo perché fa selezione e migliora anche la specie dei cervi e dei caprioli perché va a predare i più deboli, i più ammalati, e non abbiamo anche il fenomeno della caccia che spesso allontana i lupi e li fa andare anche nelle zone dove non dovrebbero andare. Purtroppo è sempre l'uomo che si inserisce e crea dei disequilibri ecologici e, a mio avviso, come ha dimostrato anche ieri Sabrina Giannini, Indovina chi viene a cena, la caccia è un'attività che non è sostenibile ed è incompatibile con la natura, oggi tra l'altro sottoposta alla minaccia dei cambiamenti climatici. Per quanto riguarda invece la Meloni, io chiederei di fare quello che non hanno fatto gli altri. Perché succedono tutte quelle cose che diceva Cordiano adesso? Quelle cose poco chiare? Perché l'Italia è uno dei pochi stati membri dell'Unione Europea e probabilmente del mondo che non ha mai fatto una legge sul conflitto di interessi. Un'altra cosa che chiederei: lasciamo stare i giudici, lasciamo stare la Corte dei Conti e lasciamo che la Corte dei Conti faccia tutti i controlli che ha fatto sempre finora, perché non è concepibile che adesso vogliono togliere i controlli alla Corte dei Conti, che sono i magistrati che vanno a mettere il naso su come gli enti pubblici spendono i soldi dei cittadini. I controlli della Corte dei Conti, a mio avviso, dovrebbero essere raddoppiati, non eliminati, perché sono soldi nostri ed è sempre bene mettere l'occhio su come vengono spesi, perché anche con i controlli sappiamo che spesso ci sono delle truffe apocalittiche che riguardano sperpero e riguardano abusi che poi sfociano in processi interminabili di soldi che invece di essere spesi a favore dei cittadini vanno a finire, come per quanto riguarda il Mose, nelle tasche dei vari politici. Ricordo che proprio qua in Veneto col Mose abbiamo avuto la madre di tutte le tangenti della storia d'Italia. Allora, siccome io leggo la Costituzione italiana quasi tutte le mattine, qualcuno vuole cambiarla perché si parla di presidenzialismo, finché c'è io la leggo. Allora, l'articolo 39, visto che abbiamo visto i sindacati, dice: l'organizzazione sindacale è libera. Ai sindacati non può essere imposto altro obbligo se non la loro registrazione presso uffici locali o centrali, secondo le norme di legge. È condizione per la registrazione che gli statuti dei sindacati sanciscano un ordinamento interno a base democratica. I sindacati registrati hanno personalità giuridica,
possono rappresentanti unitariamente in proporzione dei loro iscritti stipulare contratti collettivi di lavoro con efficacia obbligatoria per tutti gli appartenenti alle categorie alle quali il contratto si riferisce. Leggiamo anche l'articolo 40, il diritto di sciopero si esercita nell'ambito delle leggi che lo regolano. Allora Zanoni, l'ultima domanda prima di salutarlo, Costituzione italiana, presidenzialismo, cosa ci dice? Io credo che dovremmo attuare tutte le parti della Costituzione che non abbiamo mai attuato. Il diritto allo studio, non tutti hanno questo diritto riconosciuto. Il diritto al lavoro, non tutti ce l'hanno riconosciuto. Il diritto alla salute, abbiamo visto adesso la situazione del Veneto con le liste di attesa, dove tanti purtroppo non si fanno la visita, sono costretti ad andare al privato, e altri che non hanno i soldi ad andare al privato a volte rinunciano a farsi la visita. Quindi io dico, la Costituzione facciamo in modo di applicarla invece di cambiarla, perché ci sono ancora tante parti che sono importantissime, dei diritti importanti per tutti i cittadini, che tutti di fronte alla legge e alla Costituzione sono uguali, ma poi vediamo che nei fatti non succede così. È intollerabile che ci siano degli extra profitti, che delle compagnie riescono a lucrare, a fare miliardi extra profitti, ad esempio sulle bollette del gas e dell'energia elettrica, e poi ci sono delle persone che non riescono nemmeno a curarsi, che non riescono ad arrivare a fine mese. Quindi applichiamo la Costituzione, rendiamola effettivamente pratica, attuata, e sul presidenzialismo io penso che sia l'ultimo dei problemi degli italiani. Grazie, grazie Andrea Zanoni, consigliere regionale Veneto Partito Democratico, grazie. Pubblicità. Allora salutiamo i nostri graditi ospiti, abbiamo in presenza Domenico Cattai, responsabile delegazione Lilt di Oderzo, grazie veramente Cattai di essere qui con noi. Buongiorno. Abbiamo collegato da Padova, eccolo qua il nostro Don Padre Federico Lauretta, il Don Rock, guardate che maglietta che ha Don Federico, guardate, buongiorno Padre Lauretta. Ciao, ciao Mirella, ciao. Come andiamo? Bene, bene. Senta Padre Lauretta, io lo chiedo anche a lei, ma dopo coinvolgerò tutti i parroci. Io ho sentito questo appello del dottor Vincenzo Cordiano, presidente ISDE Medici per l'Ambiente, per cercare di trovare 160.000 euro per riuscire a fare questi studi su 1000 ragazzi che hanno questi FAS nel sangue. Ho sentito anche il Vescovo di Vicenza che ha detto dobbiamo unirci, perciò chiedo a tutti voi di unirci per cercare di trovare degli imprenditori che supportano questo studio molto importante, non solo per il Veneto ma per questi ragazzi, per queste famiglie, perché hanno bisogno di statistiche e di dati. Cosa dice Padre Lauretta? Sai bene che io sono nato, cresciuto e vengo dalla montagna, e quindi il problema dell'ambiente è un problema che lo sento molto molto importante, per cui credo che sia giusto insomma, cercare ecco, di affrontare queste situazioni, ma di farlo in modo serio. Però dovrebbe intervenire, ho sentito un po' il dibattito prima, dovrebbe veramente intervenire la politica su questo, gli amministratori dovrebbero essere i primi a promuovere, a sostenere queste ricerche. Sì, ho capito, ma loro vogliono essere super parte, hanno ragione, hanno paura di essere tirati per la giacchetta, perciò visto che abbiamo tutti questi grandi imprenditori che fanno a gara di chi ha lo yacht più grande, magari se qualcosa riescono veramente a gestire a livello economico e aiutare questo studio dei medici dell'ambiente non sarebbe male. Allora, prima di passare la parola a Domenico Cattai, sentiamo Graziella da Marghera. Ciao Graziella. Ciao Mirella, io volevo complimentarmi con il signor Andrea Zanoni per quello che ha detto sui lupi. È proprio giusto quello che ha detto. E sono rimasta veramente contenta, contentissima. Mi complimento con il signor Zanoni.
Allora, grazie. Vuoi dire altro, Graziella? No, basta, va bene così. Grazie Graziella, un abbraccio, abbiamo sentito anche Graziella. Adesso passiamo invece a Domenico Cattai, responsabile delegazione Lilt di Oderzo, questa grande manifestazione che avete fatto pochi giorni fa. Ecco, questa grande partecipazione, prego Cattai. Sì, noi abbiamo lanciato proprio in questi giorni la 5ª edizione della Notte Rosa Oderzo, che si svolgerà il 14 luglio alle ore 20 nelle strade della cittadina opitergina. È il 5º appuntamento appunto che facciamo. Ecco, quest'anno c'è un coinvolgimento molto importante, molto interessante, anche dopo la pandemia. Ecco, siamo stati fermati, però non del tutto, perché comunque stiamo vedendo le immagini, ecco, passate, guardate, prego. Sì, ecco, questa è esattamente quella del 2018. Ecco, poi nel 2019, dopo c'è stata la forzata fermata del 2020, la 21 e la ripartenza nel 2022. È un momento molto bello, intanto, perché si contribuisce alle attività di cui la nostra associazione e in particolare la nostra delegazione si fa promotrice nel territorio, ecco, per cui tutte le cose che facciamo. E poi dall'altra parte l'occasione per mettere insieme tutte queste donne che insieme vogliono manifestare quanto sentito, quanto importante è il problema del tumore al seno, ecco. Però Cattai, una cosa che si vede che non solo donne ma anche uomini, lei ne è una testimonianza, il dottor Gava ancora, altri che stanno cercando di supportare, ecco, queste importanti manifestazioni, ma per un bene pubblico. Questa è una cittadinanza attiva che si sta muovendo per il nostro bene. Cosa dice padre Lauretta? Non c'è, eccolo qua. No, sono qua. Credo che sia sensibilizzare la gente su queste problematiche è sempre importante, insomma, quindi anzi è una cosa buona che ci siano queste associazioni che promuovono appunto una sensibilizzazione. Volevo risponderti anche un po' a quello che hai detto prima, Mirella, però i nostri politici, i nostri amministratori, noi li votiamo perché si assumano delle responsabilità. Non è questione di tirarli per la giacchetta, ti metto lì ad amministrare, è perché desidero che tu assuma delle responsabilità, cioè ci metti anche la faccia, insomma. E quindi anche su queste cose qui qualche volta la politica, insomma, ci gioca un po'. Ecco, io sai che sono diventato sempre un po' critico, perché poi alla fine devono sempre intervenire le associazioni, devono sempre intervenire i cittadini, però poi quando si tratta di andare a votare, di fare le elezioni, si presentano sempre tutti belli profumati, come si dice. E invece anche su queste cose, un amministratore, nel momento in cui tu decidi di assumerti quella responsabilità, devi metterti in gioco in prima persona, non puoi nasconderti, È vero questo, però è anche vero che se abbiamo tutto questo grande numero di associazioni di volontariato è proprio perché la politica non dà risposte. Il primo che arriva è sempre il mondo del volontariato. Ecco, l'abbiamo visto con la pandemia, io Banco Solidale come tanti altri, anzi ripeto, domani ci sarà a Venezia questa festival dei banchi solidali, degli empori solidali, siamo in 28, pensate solo qua noi nel Veneto, che mettono le pezze dove non le mette la politica. D'altra parte cosa facciamo? Moriamo di fame se non mettiamo le pezze, perché loro proprio non ci pensano. Guarda, io ho detto che al Banco Solidale, se in tutti questi anni, sono là dal 2010, ho visto 5 politici e sono all'interno della provincia, dico tanto, capite che sono molto lontani, come dice padre Lauretta, o sbaglio Cattai? Non voglio tirarla per la giacca in questo, però l'associazionismo, il mondo del volontariato è veramente efficace. Sì, anche perché le associazioni, soprattutto quelle diciamo così solide o consolidate, rimangono, mentre invece le amministrazioni, le politiche cambiano e di conseguenza gli uni magari abbracciano alcuni principi, alcuni impegni che si erano assunti e altri li lasciano a favore di altre scelte. Per cui ecco, la costanza e la presenza nel territorio appunto a volte è affidata alle associazioni, alle comunità parrocchiali e a tante altre cose che però sono anche vitali, essenziali e sono in verità la realtà
del territorio e della vita. Allora alziamo anche questo bellissimo banner che ha portato, ecco, questa quinta edizione della Notte Rosa Oderzo, il venerdì 14 luglio 2023. Iscriviti. Ecco, parliamo di questa Notte Rosa. Ecco, perché Notte Rosa, Cattai? Ma Notte Rosa perché c'era l'idea di fare una corsa, una camminata, ecco, che non fosse la solita, che non fosse le edizioni già viste della domenica mattina. Questo è un percorso notturno che riprende quella che era un appuntamento Opitergino, che c'era questa corsa in notturna, in serata. Ecco, noi l'abbiamo, l'amministrazione comunale ci ha chiesto di riprenderla in mano. Noi insieme all'associazione sportiva L'Acqua Franculana abbiamo deciso di riprendere questo appuntamento, offrendo alla popolazione questa occasione di incontro su questo tema per il sostegno della nostra delegazione, in quanto abbiamo dei servizi che forniamo per i quali abbiamo delle spese fisse gestionali, che sono gli apparecchi che usiamo per le analisi, per i controlli, che sono i mezzi che usiamo per i trasporti dei pazienti alle terapie. Abbiamo l'impegno anche chiaramente delle bollette e dei servizi che dobbiamo fare all'interno della delegazione, per cui anche sostenere questa cosa è un impegno importante che soprattutto in questi anni è diventato più complicato, per cui abbiamo bisogno di questo sostegno, ecco. Quindi la corsa praticamente è una passeggiata ludica, ecco, aperta a tutti, non ci sono limiti, non abbiamo messo nessun limite né di età, solo per le donne, chiaramente aperta anche ai portatori di handicap. Di tutte le informazioni, il regolamento, quant'altro sono nel sito www.notterosaoderzo.it, ecco, e per le iscrizioni abbiamo sia online attraverso il sito, sia attraverso le schede di iscrizioni che si possono trovare in vari punti, ecco, soprattutto dove vedete il manifesto, nelle 6 delegazioni della LILT nel territorio della provincia di Treviso, ecco, e possono essere fatte anche online, anche con pagamento, sia con bonifico e anche col pagamento elettronico in modo diretto, ecco. Quindi venite. Molto importante, bravo Cattai, ma soprattutto ecco, riuscite a muovere tantissime persone, ecco, questa è una cittadinanza attiva che vediamo con dei numeri veramente importantissimi, persone che ci mettono la faccia per portare avanti questo tema veramente delicato che è il tumore al seno. Allora andiamo a vedere adesso, andiamo a Padova, i 125 anni Messaggero Sant'Antonio, andiamo a sentire e vedere, poi lo commentiamo con padre Federico Lauretta della Basilica Santa Giustina a Padova. Abbonati in oltre 100 paesi del mondo, una diffusione capillare quanto la devozione al santo, così amato e invocato, quella del Messaggero di Sant'Antonio, la rivista mensile nata dalla volontà dei frati di mantenere il legame con i fedeli. Davvero una bella storia che stiamo cercando di portare avanti, iniziata nel 1898, in quel periodo si festeggiavano gli anniversari di Sant'Antonio e i frati hanno pensato proprio di iniziare questa nuova avventura e si è voluto cercare di riproporre la voce di Sant'Antonio, parlando anche un po' della nostra basilica e cercando di sostenere quelle opere di carità nate nel nome proprio del santo. Un santo che parlava e parla a tutti, ai semplici, ai poveri, ai ricchi, ai tiranni, persino ai pesci, come fece 8 secoli fa a Rimini, come racconta la copertina del numero di giugno della rivista. Una rivista che esce in varie lingue, inglese, tedesco, francese, romeno, e che guarda al futuro e ai nuovi mezzi di comunicazione per consolidare il legame con i fedeli. La sfida è sempre quella di cercare di raggiungere le persone, no? C'è tanto bisogno da parte dei nostri lettori, anche che ci viene comunicato dai tanti devoti anche del santo o anche semplicemente dall'umanità che ci circonda, di punti di riferimento, di qualcuno che dica una parola buona, una parola anche di speranza, che dica una parola che aiuti proprio a
vivere in questa realtà. È quello che cerchiamo di fare con le nostre riviste, è quello che cerchiamo di fare anche attraverso i nuovi mezzi anche di comunicazione. C'è tutto un altro spazio che è quello del web, dei social, che cerchiamo di frequentare, e anche lì ci sono delle interessanti esperienze, degli interessanti incontri. E mentre continuano gli appuntamenti del Giugno Antoniano, come sempre Rete Veneta, emittente del network Media Nord-Est, continuerà a portare nelle vostre case la devozione verso Sant'Antonio. Fino al 12 giugno molteplici gli appuntamenti nel pomeriggio. Si parte alle 16:55 con le riflessioni quotidiane di padre Mario Conte, alle 17 il Santo Rosario, alle 17:30 la preghiera della Tredicina, che culminerà alle 18 con la Santa Messa. Allora, padre Lauretta, come commentiamo questo servizio, questo ricordo bellissimo? Prego. Beh, insomma, noi a Padova stiamo vivendo, tanti turisti, stiamo presenti in questi giorni come tanti pellegrini stanno giungendo nella nostra città. Beh, lo chiamiamo il santo, non abbiamo neanche bisogno di aggiungere il nome Antonio, perché è talmente popolare, talmente, diciamo il santo, si capisce subito di chi si parla. E la devozione è qualcosa di talmente bello, perché è un santo veramente che la gente sente vicino, sembra quasi che la sua presenza tra noi non sia mai venuta meno. Ecco, è un santo vivo, lo sentiamo vicino, lo sentiamo presente, appunto perché era questa figura veramente icona di Gesù Cristo, che sapeva parlare a tutti, ricchi e poveri, potenti, deboli, uomini, donne, avvicinava tutti e a tutti portava l'amore di Cristo. Senta padre Lauretta, forse è il caso, visto che voi avete una corsia preferenziale con i santi, anche con Sant'Antonio, che forse dovrebbe riuscire a parlare, ecco, a queste persone che continuano a non sentire queste veramente grida di dolore, questi SOS che vengono sia dai diversamente giovani ma anche dai giovani. Ecco, lei una maglietta Prosecco fa capire molto, ecco, la posizione di padre Lauretta, ne abbiamo parlato prima sia con Zanoni che con i medici per l'ambiente. Ecco, questi pesticidi che fanno male, i giovani capiscono, molto vicini all'ambiente. I fedeli, i giovani sono dei fedeli, ecco, come vede il mondo giovanile, ecco, in merito a queste iniziative molto importanti, a questi ricordi, a questi santi? Prego padre Lauretta. Diciamo che i giovani vivono la loro fede nei movimenti, magari non li vediamo tanto in parrocchia, perché forse la parrocchia la vedono un po' anonima, invece nei movimenti, nei gruppi sono molto presenti, per cui in realtà sono molto sensibili a tante tematiche, alla tematica dell'ambiente, alla tematica dell'accoglienza, alle tematiche della diversità, alle tematiche delle malattie, però le vivono nei movimenti. In realtà non è vero che non c'è fede, noi continuiamo a dire ma i giovani d'oggi non hanno fede, no, è che forse non la vivono più nella maniera classica. D'accordo. Eravamo abituati, però in realtà nei movimenti, nelle associazioni di volontariato la presenza dei giovani c'è ed hanno anche belle sensibilità. È vero quello che dice padre Lauretta, perché io li vedo soprattutto sulle associazioni animalistiche, ecco, ad esempio con l'EMPA che ho avuto anche ospiti, là ci sono i giovani, forse perché si fidano più degli animali che degli esseri umani, tanto è vero che si sono chiusi a riccio e facciamo fatica a entrare in questi giovani, perché non ci credono, ecco, ci vedono molto lontani da quello che è la realtà. Sbaglio, Cattai? Ma effettivamente è vero. Cioè, è un'affermazione reale, ecco, un impegno che mettiamo noi, anche un'occasione anche questa della corsa, in particolare in questa corsa Notte Rosa, essere riusciti a mettere insieme quelle che sono diverse realtà del nostro territorio, per cui abbiamo le amministrazioni che sono sensibili e offrono questa opportunità. Le associazioni che logicamente si impegnano, tipo appunto l'Acol Franculana, la nostra, eccetera, le attività economiche perché ci sostengono, in quanto questo ci permetterà che tutti gli incassi, tutto quello che riusciremo a raccogliere di questa corsa sarà tutto interamente devoluto per l'associazione e per i suoi scopi, in quanto le ditte, le aziende hanno coperto tutte quelle che sono le spese, diciamo così, che incontriamo, ecco.
e teniamo sempre costantemente il rapporto con i nostri medici, con l'ASL, perché uno dei servizi che noi facciamo è proprio quello di sensibilizzare le persone, sia uomini che donne, all'adesione agli screening che vengono proposti dalle nostre ASL. Ecco, per cui questo ponte che unisce così. Indubbiamente i giovani, il nostro è anche un aspetto un po' particolare, ecco, dell'associazionismo, perché quello legato, però la nostra esperienza di giocare in corsia è un chiaro esempio di una bellissima espressione in cui centinaia di giovani, addirittura dobbiamo chiudere a volte il numero perché il corso di formazione è pieno e quindi ogni anno ci sono questi corsi formativi ed è un'esperienza che da tanti anni portiamo avanti nell'ospedale di Treviso e di Conigliano. Tra l'altro è un'esperienza che abbiamo esportato negli anni anche a Kiev. Ecco, quindi abbiamo avuto l'opportunità negli anni passati di essere stati presenti in questi territori, purtroppo oggi così martoriati. Questo fa capire anche l'animo, ecco, l'animo altruista che abbiamo, questo mondo del volontariato che si sposta in base alla necessità. Ecco, io mi sposto perché in un altro stato, in un'altra regione c'è questa necessità, hanno bisogno di aiuto. Ecco, questo è il mondo del volontariato, quello che non è il mondo politico, lo dico io, lascio stare gli ospiti perché non voglio coinvolgere in quello che dico, però forse qualcuno dovrebbe capire che questo mondo del volontariato va anche aiutato, supportato, non con balzelli assurdi. Noi abbiamo una burocrazia che è terribile, ma veramente terribile, con dei costi che veramente il piccolo mondo del volontariato fa fatica a sostenere. Qui la politica deve intervenire, ha fatto un caglierone che non riusciamo più a capire alla fine dove andiamo a parare, perché cambia il direttore d'orchestra, ma l'orchestra è sempre quella e non vediamo risultati. I risultati ce li facciamo noi col supporto delle persone. Questa è la verità, che ci mettono la faccia, che aiutano, che danno il loro tempo per aiutare gli altri. O sbaglio, Catai? Sì, diciamo che in effetti è così e anche ci stanno facendo affidamento su questa cosa qua, mentre in realtà questo appunto, come si diceva, tende a sopperire un po' quelle che sono le cose, anche se come associazioni noi abbiamo delle regole per le quali dobbiamo stare dentro a dei limiti e giustamente a delle competenze, a degli ambiti che ci appartengono e non possiamo andare in quello che non ci appartiene, certo. Non possiamo fare. Allora andiamo sempre a Padova, andiamo a vedere questo pellegrinaggio Giovani al Santo, andiamo a vedere. Noi lo conosciamo come Sant'Antonio di Padova, ma bisogna sempre specificare Sant'Antonio da Lisbona. Ecco, noi italiani ce lo dimentichiamo spesso, i portoghesi lo sottolineano primariamente, ecco, per il loro orgoglio giustamente patrio. Nella Lisbona, città natale di Sant'Antonio, si ritroveranno giovani in arrivo da ogni parte della terra per la giornata mondiale della gioventù. Dalle 15 diocesi del Triveneto partiranno in 7.000, che saranno in Portogallo con Papa Francesco dal 1 al 6 agosto. 1.700 di loro sabato 17 giugno, nella settimana della festa del Santo, raggiungeranno in pellegrinaggio la Basilica dopo essersi dati appuntamento alle 10:30 nel Duomo di Padova. Un testimone d'eccezione per i giovani Sant'Antonio che a lui si affideranno prima del viaggio. A proposito, mi viene da dire, ecco, non è un vecchio, un outsider in mezzo a dei santi giovani. Antonio, quando vive la sua vicenda vocazionale, le sue, diciamo, avventure anche pastorali o disavventure, dal naufragio alle varie peregrinazioni, è un giovane, è un ventenne. Ecco, quindi sta a pieno titolo, a buon diritto in mezzo agli altri santi giovani ed è una figura giovane che con i nostri ragazzi e ragazze vogliamo riscoprire perché è di ispirazione e certamente di aiuto. I giovani, una volta giunto il santo, si avvicineranno all'arca. Qui molto semplicemente faremo il gesto che tutti i pellegrini da secoli, da tutto il mondo fanno all'arca del santo, cioè appoggiano la mano alla tomba del santo e nel gesto di appoggiare la mano
appoggiano, pronunciano, ecco, anche silenziosamente le loro preghiere, a volte versano le loro lacrime oppure dicono il loro grazie. E mentre continuano in Basilica gli appuntamenti del Giugno Antoniano e della Tredicina, come sempre Rete Veneta, emittente del network Media Nord-Est, continuerà a portare nelle vostre case la devozione verso Sant'Antonio. Fino al 12 giugno molteplici gli appuntamenti nel pomeriggio. Si parte alle 16:55 con le riflessioni quotidiane di Padre Mario Conte, alle 17 il Santo Rosario, alle 17:30 la preghiera della Tredicina che culminerà alle 18 con la Santa Messa. Allora, Padre Lauretta, Sant'Antonio di Padova da Lisbona, lo riconfermiamo perché è la verità. Prego, Padre Lauretta. Beh, anch'io andrò a Lisbona con i miei scout, quindi sarò anch'io presente alla GMG e soprattutto sabato 17 ospiterò nella Basilica di Santa Giustina la pastorale giovanile della diocesi di Treviso, perché siamo un po' in collegamento, ecco, con il mio gruppo scout, siccome fa parte della Federazione degli Scout d'Europa, a Treviso, ecco, gli Scout d'Europa sono una bella presenza e quindi siamo legati a loro, ecco, anche alla GMG. Ecco, pur essendo di Padova, però la GMG, ecco, andrò assieme alla pastorale giovanile della diocesi di Treviso, quindi ci stiamo preparando, sto vivendo anch'io questo momento emozionante, ecco, di vivere questa giornata mondiale insieme a tanti giovani. Non è, Padre Lauretta, che forse questi giovani ci sono, ma li ascoltiamo poco e li facciamo vedere poco. Io penso di essere una delle poche trasmissioni dove cerco di invitarli il più possibile, cerco di far parlare loro più che i docenti, soprattutto un test che è stato fatto con loro e per loro, dovevano scrivere su un bigliettino la cosa più importante per loro. Indovini cosa hanno scritto, Padre Lauretta? La maggior parte cosa ha scritto? Non immagino. Eppure dovrebbe immaginarlo, padre, perché lei lo fa quasi quotidianamente. Questa parola lei la fa quotidianamente. È ascolto. Su questo foglietto loro hanno scritto ascolto. E questa la dice molto lunga, dovrebbe far riflettere su quello che vogliono. Non hanno chiesto beni materiali, hanno scritto una parola magica, vogliamo ascolto, un biglietto anonimo dove i ragazzi hanno scritto questa parola. Cosa la fa riflettere su questo, Padre Lauretta? Lei che di ascolto ne fa molto. No, fa riflettere tanto perché noi spendiamo tante energie anche nella pastorale giovanile, però pensiamo, io mi metto ormai dalla parte dei medio giovani, ecco, diciamo, pensiamo di avere sempre noi le soluzioni e invece dobbiamo proprio ascoltarli, dobbiamo cercare di capire quali sono, perché a volte noi gli diamo tante cose che a loro non servono a niente, che a loro non dicono niente, che non li tocca nelle loro sensibilità, non li tocca nella loro vita reale, e invece dovremmo partire proprio da loro, coinvolgerli, ascoltarli e dargli anche le possibilità poi di poter in qualche modo insieme con loro cercare di intraprendere un cammino, ma noi pensiamo di avere noi la soluzione e quello che gli offriamo tante volte a loro non serve a niente, non serve proprio a niente. Sentiamo anche Cattai cosa ne pensa. Sì, anche per noi, infatti, uno dei nostri ambiti più diciamo così, dove lavoriamo di più è quello dell'accoglienza, dell'ascolto. Noi abbiamo un filo amico oncologico, quindi abbiamo proprio un gruppo di persone che è preparata ad ascoltare, a ricevere le telefonate, gli approcci, quelli che sono i bisogni, le richieste che ci sono. In più andiamo nelle scuole, facciamo migliaia di ore di presenza con gli studenti, questo per educare alla salute e anche al dono, all'affettività, ecco perché ci viene chiesto proprio nelle scuole, ma per la relazione che c'è tra una buona vita, l'adozione di corretti stili di vita, ecco, ad una campagna così di miglioramento proprio perché l'abbandono del fumo, dall'alcol, da queste abitudini per noi è l'essenziale per poter proporre, per cui i giovani sono un veicolo importante ed è uno degli sforzi che facciamo. Tra l'altro posso già anche annunciare, in occasione di questa Notte Rosa lanceremo sempre ad Oderzo una pigiama run, che praticamente è una
un altro evento così di promenade, di passeggiata ludica in pigiama, a sostegno per in qualche modo coinvolgere sul problema dei pazienti oncologici pediatrici, ecco, per cui in pigiama, perché? Per essere solidali con quelli che in pigiama ci sono tutto il giorno, per cui lì sarà soprattutto i giovani, le scuole, le attività sportive, le associazioni giovanili che verranno chiamate a fare questa passeggiata alle 18:30 del 15 settembre, sarà in tutta Italia, l'elite di tutta l'Italia, ecco, e qui per Treviso lo facciamo quest'anno ad Oderzo, ecco, sarà interessante, dopodiché ci sarà un village nel quale ci sarà uno scambio di un incontro ma ripeto, è un invito che noi facciamo soprattutto ai giovani. Allora faremo pellegrinaggio a Oderzo. Allora andiamo a vedere questi pellegrini, Tomba del Santo, e poi salutiamo padre Lauretta, padre Federico Lauretta. In questi giorni stiamo assistendo a una straordinaria partecipazione con gruppi di pellegrini che arrivano da tutto il mondo. Ho notato tantissimi spagnoli, ad esempio, ma non solo. C'è veramente un grande desiderio di ritornare a incontrare il nostro amato santo, di venire in questo luogo straordinario di fede, di cultura, di arte e di vita. Il gesto del pellegrino, la mano sul marmo dell'arca, una preghiera ad Antonio, una richiesta di grazia. Il cuore della Basilica del Santo diventa ancor più centrale, se possibile, in questi giorni di Tredicina. Accanto ai fedeli, la comunità dei frati che raccoglie, anche a distanza, le intenzioni e le affida ad Antonio. È il nostro modo per farci vicino alle famiglie, a tutte le persone in difficoltà, per sentirci un'unica grande famiglia. Questo è uno dei segni belli e grandi anche della nostra presenza di frati francescani in questo luogo, ed è bello vedere come anche i vari vescovi che vengono dalle diocesi del Triveneto in particolare sono accompagnati da centinaia di pellegrini che a conclusione della preghiera della Tredicina vengono qui e mettono la loro mano alla tomba del santo. Nella giornata di ieri il Contapassi ha registrato 300 persone all'ora nella Cappella delle Reliquie, numeri che segnano la devozione verso il santo in un tempo che diventa carità attraverso le offerte raccolte con il pane di Sant'Antonio, che quest'anno saranno interamente donate agli alluvionati dell'Emilia-Romagna. Le offerte che vengono raccolte a conclusione di ogni celebrazione della Tredicina qui in Basilica saranno destinate ai progetti di aiuto alle famiglie. Abbiamo anche una nostra comunità a Faenza che si è trovata completamente sommersa dalle acque che hanno tracimato, e sinceramente ci è sembrato il modo più bello anche per celebrare la festa di Sant'Antonio. E mentre continuano in Basilica gli appuntamenti del Giugno Antoniano, come sempre, Rete Veneta, emittente del network Media Nord-Est, continuerà a portare nelle vostre case la devozione verso Antonio. Fino al 12 giugno molteplici gli appuntamenti nel pomeriggio. Si parte alle 16:55 con le riflessioni quotidiane di Padre Mario Conte, alle 17 il Santo Rosario, alle 17:30 la preghiera della Tredicina che culminerà alle 18 con la Santa Messa. Spirito Santo. Saluto padre Federico Lauretta, parroco della Basilica Santa Giustina a Padova. Grazie padre Lauretta di essere stato con noi. Saluto Domenico Cattai, responsabile delegazione LILT di Oderzo. Grazie Cattai. Grazie a voi, la posta di Mirella.